buongiorno. Apriremo questa mattinata molto calda, molto afosa. Penso che stanotte sia stata la notte più calda. Non so cosa succederà, ma stanotte è una roba terribile. E ne parleremo veramente anche con persone esperte anche nella seconda e terza parte. Però apriremo questa prima parte con Emanuela Ambrec, responsabile progetti sanitari Fondazione Francesca Rava. Buongiorno dottoressa Ambrec, grazie, che piacere rivederla. Era un pezzo che non ci sentivamo più. Meglio parlare delle cose belle che facciamo. Mirella, buongiorno, anche per me è un piacere tornare tra voi. Buongiorno dottoressa, grazie. Saluto anche Giuseppe Romano, sindaco di Vedelago. Buongiorno sindaco. Buongiorno, buongiorno. E saluto anche una persona che a me sta molto a cuore, mi fa molto piacere averlo in ospite, che è Filippo Inglima, dirigente nazionale di un comitato che si occupa di bullismo e difesa personale. Allora, io partirei proprio da lei, Filippo. Per capire cosa sta succedendo, ecco, noi abbiamo ad esempio la dottoressa Ambrec che cerca di aiutare specialmente i bambini nel mondo, non solo qua in Italia, con dei progetti molto importanti dove coinvolgono gli studenti, le scuole, e hanno tanti giovani perché sono riusciti a intrigarli. Noi abbiamo tante associazioni di volontariato ma siamo senza giovani. Quelli che vedo un po' di più le associazioni è la Croce Rossa, il Mondo Animale, sì, ma tutto l'altro è noia per loro. Eppure dovremmo intrigarli questi ragazzi, perché bisogna fare prevenzione prima che arriviamo veramente a trovarli con il coltello o che ammazzano qualcuno o nelle comunità. Cosa ci racconta? Come vede la situazione, Filippo? Allora, io solamente per chiarire sono presidente del comitato regionale Veneto Taekwondo, quindi mi occupo di arti marziali. Detto questo, dobbiamo prendere atto che il nostro è un mondo in cambiamento, veramente in totale cambiamento. Le generazioni di ragazzi che andiamo a crescere sono diverse di quelle che c'erano 15 anni fa. Vuole che in mezzo ci sia stata l'evoluzione dei social, vuole che in mezzo ci sia stata una pandemia. Abbiamo una realtà molto più difficile da affrontare rispetto ad anni fa. I ragazzi sono molto più fragili. Detto questo, dobbiamo prendere atto che purtroppo le istituzioni arrivano fino a un certo punto. Vogliamo dire che le priorità sono altre? Si nota a tutti i livelli e ne parlavamo poco prima della trasmissione della fragilità, i ragazzi sono sempre più fragili. Detto questo, quali sono le istituzioni a cui i ragazzi possono fare riferimento? La famiglia, la scuola, il mondo dello sport, il mondo dell'associazionismo. Però lo Stato dov'è? Questa è la domanda da farsi. Lo Stato dov'è? Allora tutto viene un po' demandato, come dicevamo prima, ai privati che spesso in situazioni veramente di volontariato puro, con il dilettantismo, che fa quello che può ma con mezzi proprio minimi. Consideriamo che il 99% delle società dilettantistiche è composta da istruttori che sono dopolavoristi, sono persone che vivono di quello. Resta il fatto che dobbiamo muoverci veramente tutti assieme cercando di fare quanto più squadra possibile per cercare di venire incontro a questi ragazzi e toglierli tra virgolette dalla strada a tutti gli effetti, da un mondo che forse non li capisce e non li supporta. Sotto questo aspetto dovremmo fare, dal mio punto di vista, attività di sensibilizzazione, avvicinamento al mondo sportivo, in modo da non lasciarli soli, perché nel momento in cui i ragazzi sono soli o si chiudono nel mondo dei social, in un mondo puramente virtuale, all'interno del quale valgono i like, l'immagine, quanto posso essere interessante agli occhi degli altri, ma da un punto puramente virtuale, di vista puramente virtuale, senza considerare che la vita è altro. E i ragazzi si rendono conto di cos'è la vita poi quando mettono piede fuori e hanno a che fare con situazioni di difficoltà. Come reagisce il ragazzo alla difficoltà? Se c'ha un sistema attorno che è forte, reagirà in maniera forte, sia la difficoltà scolastica, sia la difficoltà di eventuali bulli o situazioni difficili. Se non c'è attorno un sistema forte, il ragazzo si spegne, crolla, si chiude come una candela ad un soffio di vento. Sentiamo cosa ne pensa la dottoressa Emanuela Ambrec di quello che ha sentito, di quello che vive, ecco, con questa fondazione meravigliosa di Francesca Rava, che invece cercano veramente di seminare con i giovani e per i giovani soprattutto. Prego dottoressa.
Sì, grazie mille Bella. Sì, confermo quello che ha detto l'ospite che mi ha preceduto. I ragazzi hanno bisogno prima di tutto di rete. Noi con Fondazione Francesca Rava, oltre a occuparci di bambini in condizioni di disagio da sempre, quest'anno sono 25 anni per la nostra fondazione in Italia e 70 anni della NPH, che è l'associazione che noi rappresentiamo, ma negli ultimi 7-8 anni, soprattutto dopo il Covid, abbiamo aumentato tantissimo l'attività con gli adolescenti. Abbiamo un progetto che si intitola Noi non siamo indifferenti, che coinvolge tantissimi giovani, principalmente delle scuole superiori, che ogni settimana si impegnano in un'attività diversa di volontariato a favore dei più fragili. Ferma Quindi spesso dottoressa, vivono di fatto. ripeta quello che ha detto, perché ha detto una frase molto importante. Non una volta all'anno, non No, 3 certo. volte all'anno. Lei ha detto una cosa, ogni settimana. Ogni settimana. Mi scusi, ma volevo veramente evidenziare questa frase molto Certo. importante. Prego. Sì, una volta alla settimana appunto questi ragazzi, principalmente sul territorio di Milano e Milano e provincia lo facciamo, partecipano a attività diverse appunto a favore di adolescenti a proprio o bambini comunque più fragili. Proprio in questi giorni è partito un campus che dura 15 giorni in un centro di accoglienza straordinario qua a Milano, quindi centro di accoglienza per famiglie migranti, e abbiamo coinvolto 8 adolescenti, quindi tra 15, 16 e 7 anni, che ogni giorno si recano in questo centro dalle ore 10 alle ore 17, io tra l'altro li accompagno, quindi fra poco andrò con loro, e svolgono attività per questi bambini che di fatto non possono partecipare a tutte le attività che normalmente fanno i bambini d'estate, no? Andare via con i nonni, e sono di fatto in questa struttura, quindi noi portiamo un po' di gioia, cerchiamo di portare un po' di gioia lì dentro portando attività ludiche, li portiamo poi all'esterno, non so, ai musei eccetera, a fare il bagno all'idroscalo, tutte queste cose qua. I protagonisti però sono i nostri giovani, questi ragazzi di 15-16 anni, sono loro che decidono l'attività, sono loro che si mettono in gioco con questi bambini, quindi diamo loro la responsabilità di gestire questo campus. Contemporaneamente qualche giorno fa sono partiti invece i nostri campus, sempre che coinvolgono decine e decine di ragazzi ogni estate in Centro e Sud America, noi dove abbiamo le case che accolgono bambini senza famiglia in 9 paesi dell'America Latina, e quindi ragazzi italiani sempre dell'età tra i 15 e i 20 anni si recano e svolgono 15 giorni con loro all'interno di questi che un tempo chiamavamo orfanotrofi, ma adesso non sono più chiamati orfanotrofi, ma sono appunto delle grandi famiglie dove si ospitano bambini con vivono vari diversi tipi di povertà. E quindi insomma il nostro lavoro con i ragazzi giovani è tantissimo, e pensiamo molto che coinvolgerli, che far fare loro delle attività in cui sono protagonisti, diciamo, aiuta tantissimo. È ovvio che in questi ormai 10 anni di attività con i giovani abbiamo incontrato dei giovani con anche a loro volta, dei giovani volontari intendo, con a loro volta delle fragilità, con delle problematiche, a volte anche di disturbi alimentari, problemi di salute mentale, e abbiamo sempre visto che comunque mettersi in gioco a loro volta e dedicarsi all'altro, quindi per una volta spostare il centro da se stessa all'altro, serve moltissimo. Molto Quindi, chiara, insomma, dottoressa, la ringrazio anche per le parole che ha detto. Adesso sentiamo la voce del sindaco, perché la voce del sindaco, che io tutte le mattine un sindaco, anche 2, perché sono l'unico di riferimento nei territori per chi ha problemi. Ecco, se il ragazzino viene pizzicato, la prima cosa si avvisa il sindaco e dopo i genitori e il sindaco. E il sindaco deve fare da mediatore anche per far capire a questo genitore che deve diventare autorevole, che devi farsi ascoltare, perché è lui il problema, non è il ragazzino in se stesso, è lui il grande problema. Com'è la situazione, sindaco? E la ringrazio, sindaco Romano. Allora, buongiorno a tutti intanto. Mi sentite? Sì, bene, sindaco. Perfetto, bene. Mi sono perso la prima parte per problemi, chiamiamoli così, di collegamento. Beh, innanzitutto credo che la questione dei ragazzi sia una questione veramente importante e si sta facendo molto. In questo momento stiamo attrezzando i centri estivi, i GREST parrocchiali, in modo tale che questi ragazzi siano impegnati in modo corretto. Abbiamo un bel progetto che si chiama Ci sto a fare fatica, che sta partendo, ed è un progetto interessante perché è un unico modo per... Fermo, sindaco, fermo. Allora, ci sto a fare fatica che sta partendo, siamo a luglio, in agosto si chiude tutto,
ma ci sto a fare fatica e l'ho fatto evidenziare anche dalla dottoressa Ambrecht. Questi ragazzi devono fare fatica tutti i giorni, il sindaco, no, una volta, due all'anno o al mese, perché non ci sono i fondi per la burocrazia, per le assicurazioni. Cioè io non riesco mica a capire, sto a fare fatica 2 o 3 volte all'anno se va tutto bene. Prego, sindaco. No, sono d'accordissimo con lei, le sto dicendo quello che stiamo mettendo in campo per aumentare il fatto che devono fare fatica. Purtroppo la fatica è intrinseca nella nostra vita quotidiana. Io che ho, come vede, una certa età, la fatica l'abbiamo fatta da sempre, non abbiamo avuto nulla di regalato e quindi credo sia opportuno che debbano farla. E stavo dicendo cosa si sta mettendo in campo per quello che ci compete, perché è evidente che nel momento, chiamiamolo così, durante il tempo dell'anno, questi bambini, questi ragazzi vanno a scuola, quindi c'è la scuola, c'è la famiglia e il pubblico cosa sta facendo, cosa vuole fare? Sta facendo questo, cioè sta prorogando e sta portando avanti anche nei momenti dove non c'è la scuola e dove non c'è e dare un supporto alla famiglia, questo senso di fare fatica nel senso buono, non nel fare fatica nel sudare, ma anche di capire che non tutto è così gratuito e che si deve anche impegnarsi in modo diverso. Insomma, ecco, questo è quello che volevo dire, perché credo sia importante che i nostri figli capiscano che nulla che è sì dovuto, ma c'è un dare e c'è un avere. Bisogna anche pensare che c'è anche un dare alla collettività, un dare a un sistema, perché nulla nasce, mi permetta il termine, super gli alberi regalati. Rinaldo da Venezia, vai Rinaldo. Ciao Mirella e buongiorno ai tuoi ospiti. Purtroppo Mirella, è il discorso è sempre quello, Mirella. Mica dai colpa della pandemia, ma cosa c'entra la pandemia? È il mondo che deve cambiare, non la pandemia. È la gente che deve cambiare, il sistema di vivere, è la mentalità che i genitori, no, tutti quanti. Bisogna cambiare il sistema, tornare in brio a insegnare prima di tutto ai figli l'educazione e dopo dargli una mano a crescere. Ma se non gli insegniamo l'educazione, lui cresce dritti, cresce storti, Mirella. Allora cosa vuol dire? Vuol dire che bisogna tornare in brio e a Montessori, per dirte, perché bisogna insegnare ai figli, qui nasce, qui è piccolo, tutta questa violenza, perché più di violenza non esiste. I che fa degli omicidi, i va in cerca di omicidi di 10-15 anni fa, i ci propone ogni giorno gli avvocati, non se ne interessano gli altri. Facere vedere vero questi fiori, Mirella. Questo è il discorso. Bisogna insegnargli e dargli la strada giusta. I fiori non si senti, impara tutto, ma se più di robe brutte ne vede, impara le robe brutte. Ciao Mirella e buongiorno ai tuoi ospiti. Grazie caro Rinaldo. Allora adesso ritorniamo da Filippo Inglima per far capire anche al sindaco di cosa si occupa, visto che aveva perso la prima parte. Cioè io mi collego con l'Africa, con l'Australia, collegarmi con Vedeagos è un problema. Cioè capite come siamo messi in Italia, visto, ecco, abbiamo lo spazio che è un'autostrada e qua non riusciamo neanche a collegarsi, un disastro nel vero senso della parola, ma non importa, andiamo oltre. Allora, Filippo Inglima, lo sport, soprattutto poi vedremo anche il servizio che abbiamo girato ieri, che abbiamo fatto l'incontro per questo villaggio delle associazioni, che invito anche Filippo Inglima, anche se magari non lo conosceva, se vuole partecipare a luglio a questi 4 giorni fondamentali, per far capire che forse dobbiamo muoverci in maniera diversa. In che senso, Filippo? Nel senso che questi ragazzi, sì, va bene la lezione in classe, va benissimo, anche perché è il punto dove li troviamo, dove riusciamo a beccarli. Il problema è che poi dobbiamo intrigarli però, perché con la lezioncina in classe almeno i numeri non tornano. Tutte le associazioni di volontariato, quasi tutti, io li ospito, perciò sentite anche voi a casa quello che dicono, non hanno giovani, non riescono ad averli, forse perché li intrighiamo poco. Ecco, lo sport si inizia a fare dalla quinta elementare, devi trovare l'insegnante dell'asilo che ha una certa sensibilità per le attività motorie, ma bisogna avere anche dei professionisti, non è che uno può inventarsi l'attività motoria. Lo sport è entrato nella Costituzione nel 2024, fortunatamente dico io, ma passi avanti non ne vedo. Questo sport che costa tantissimo, non tutti hanno la possibilità di praticarlo. Cosa dici?
notizia, ecco, dopo aver sentito anche gli altri ospiti? Allora, le parole del sindaco a me sono piaciute tantissimo, giusto regalare, far capire ai giovani che il senso della fatica per ottenere i risultati. Ora, come cerchiamo di far passare questo valore ai giovani? Perché poi tra il dire e il fare c'è di mezzo il mare. Dica anche di cosa si occupa, così il sindaco riesce a capire. Io, signor sindaco, sono il presidente di un comitato regionale che si occupa di arti marziali, taekwondo olimpico, è un'arte marziale olimpica federale. Quindi sto con i giovani. Oltre a questo ho una palestra, quindi alla sera, dopo il mio lavoro giornaliero, mi metto da oramai 15 anni a questa parte, dalle 6 alle 10 di sera, ad insegnare difesa personale e le arti marziali ai bambini, dai bambini fino agli adulti più inoltrati. Ecco, li preparo alle gare, facciamo competizioni nazionali e internazionali, quindi nella scuola agonistica. Torno al punto di partenza. Come inculchiamo questi valori ai giovani? Allora, se, come diceva giustamente lei, Mirella, nella scuola dell'obbligo loro vedono un po' l'obbligo, qualcosa che viene proposto in maniera un po' forzata, perché da lì non possono non possono uscire, loro devono riscoprire degli interessi. Ora, il mondo dello sport ha veramente un messaggio, è trasversale, ha un sacco di declinazioni. Quello che bisognerebbe fare, visto che lo Stato purtroppo, ma io non lo vedo per impreparazione degli insegnanti, ma proprio per insufficienza di mezzi. Se noi ci confrontiamo con una scuola elementare tedesca o francese, vedremo che all'interno di quella scuola elementare c'è un centro natatorio con delle piscine, ci sono delle palestre veramente a 3 piani con dei centri in cui c'è la pista di atletica fuori, c'è il centro per fare la pesistica, c'è il centro per correre, il centro per fare le arti marziali, il centro per fare la partita di basket. Siamo mai entrati nelle nostre scuole? Io sono entrato perché mi capita di fare attività dentro di avvicinamento alle arti marziali, sono nel mio settore, e mi ritrovo spesso stanzini dove sono stipati 20 bambini che giocano in maniera precaria con cerchi e con persone mediamente preparate. Detto questo, quanto puntiamo noi su questo? Poco. E allora rimane tutto in mano ai privati. Io chiedo ai genitori, cari genitori, in qualsiasi posto siate, nei paesi, nei comuni, quando c'è la festa dello sport, che solitamente qualsiasi comune fa, portate i vostri bambini, portateli a fare una passeggiata e fategli scegliere uno sport a cui loro si appassionano. È logico che a me piacciono le arti marziali per i valori che hanno, ma i valori dello sport sono veramente universali. Sacrificio per raggiungere il risultato, e quindi mi ricollego alla parola del sindaco, integrazione, stare bene con gli altri, e quindi mi ricollego alle parole della dottoressa prima stupende, le regole. All'interno di un qualsiasi sport c'è il rispetto, c'è la disciplina, c'è il lavorare insieme per ottenere un risultato, c'è la sconfitta, c'è la perdita, si impara a perdere, si impara a tornare nei propri centri per ripreparare la vittoria, si insegna ad essere consapevoli dei propri mezzi, dei propri limiti e del rispetto degli altri e lavorare per ottenere il risultato. Quindi avvicinate i vostri ragazzi allo sport che a loro piace. Portateli a quelle feste e vedrete che avrete in un futuro, lavorando su questo settore, cittadini più pronti, più rispettosi delle regole, con più disciplina, con più spirito di sacrificio. Dottoressa Ambre, come commenta? Lei, ecco, che ha detto noi veramente cerchiamo di fare con i giovani quello che serve ai giovani per crescere in maniera sana. Prego, dottoressa. Sì, io sono d'accordissimo, nel senso che per noi lo sport è uno strumento di inclusione, quindi crediamo tantissimo nello sport come possibilità di integrazione e di inclusione. I ragazzi, quando partecipano a una squadra, quando fanno sport, in fondo sono tutti uguali, poco importa la classe sociale da cui provengono, poco importa la scuola che fanno, la famiglia che hanno, ma in quel momento lì stanno facendo tutti la stessa cosa con lo stesso obiettivo, quindi ha una potenza, lo sport è molto democratico, quindi noi per questo ci crediamo tantissimo, tanto che ad esempio all'interno del nostro progetto Palla al Centro, che è questo bellissimo progetto che svolgiamo all'interno del Tribunale per minori Beccaria a Milano, ogni anno, e fra pochissimo a luglio, portiamo un campus sportivo di 15 giorni dove anche in questo caso vengono persone, volontari esterni, ma specialisti dello sport, specialisti di
pallavolo, di pallacanestro, di calcio, e si fa attività con i ragazzi detenuti, che sono ragazzi molto giovani, che sono ragazzi che magari nella loro vita non hanno fatto sport e magari se avessero fatto sport forse non si sarebbero persi, e quindi cerchiamo in quei 15 giorni di capire, far comprendere a loro quanto sia bello impegnarsi e la soddisfazione che dà lo sport, insomma, nella speranza che una volta che poi escono dal carcere possano poi magari trovare lo sport come loro strada, quindi assolutamente sì, lo sport è importantissimo. Allora andiamo a vedere anche le immagini di farmacia per i bambini e poi vediamo anche, andiamo a Venezia, farmacie per l'infanzia, per capire l'importanza di coinvolgere anche i ragazzi, le scuole. Io devo ringraziare la professoressa Ferraro, che devo dire la verità, ogni anno con l'associazione combattentistiche, ringrazio Enzo Andretta, il presidente, mi dà la possibilità di raccogliere questi farmaci nelle farmacie comunali e non solo, per dare supporto alle famiglie. E quando abbiamo intervistato questi bambini, che riguarda la solidarietà, erano strafelici di fare questo, ma quanta fatica per entrare, devi trovare il dirigente sensibile, il dirigente che ci crede, perché nella vita e nella scuola non c'è solo la didattica, c'è anche l'educazione civica, la solidarietà. Ecco, andiamo a Venezia, vediamo e poi sentiamo con la dottoressa Ambrecht. Nei bambini sotto 4 anni il 25% è morto per soffocamento, quindi è abbastanza elevato come rischio. Il problema è molto sentito e la richiesta di corsi per imparare a liberare le vie respiratorie, in primo luogo dei neonati ma anche degli adulti, è talmente ampia da riempire sempre la sala della farmacia di via Trieste a Marghera. Organizziamo il corso di disostruzione pediatrica. È ormai diversi mesi che abbiamo messo in piedi questa iniziativa per le famiglie, per le mamme, per le neomamme e soprattutto per i nonni. Una folla di mamme, papà e nonni assiste con attenzione alle dimostrazioni pratiche. Si insegnano le manovre in caso di soffocamento dei lattanti, dei bambini ma anche dell'adulto. È molto difficile. Non è difficile, però è importante fare questi corsi soprattutto se si ha contatto con dei bambini, ma anche non si sa mai per salvare la vita a qualcuno in pizzeria. Per seguire il corso è chiesto un contributo e tra i genitori che assistono alla lezione ci sono anche Ermelinda Damiano e Andrea Tomaello, rispettivamente presidente del Consiglio Comunale e vice sindaco di Venezia, uniti da un legame che non si esaurisce con la loro attività politica. La prevenzione è la cosa più importante e quindi grazie anche a questa farmacia ma a tutte le strutture che organizzano dei corsi di prevenzione anche per neogenitori come siamo noi. Avere delle abilità per poter salvare la vita di fatto alle persone non aiuta solo nel nucleo familiare, ma in generale può essere utile anche nei confronti di qualcun altro che in quel momento sta male. Allora, dottoressa Ambrecht, quanto è importante la prevenzione? Abbiamo sentito anche le farmacie stanno mettendo veramente in prima fila per fare prevenzione su una cosa che può riguardare tutti noi. L'attenzione, la gente se è qualcosa che gli intriga esce, partecipa, così dovremmo fare con i nostri ragazzi, con i nostri giovani, già ne abbiamo pochi. Se cominciamo anche a non supportare bene psicologicamente anche questi ragazzi, non so come finirà. Cosa ne pensa? Quanto importante è la prevenzione fin da piccolo, imparare a comportarsi bene, a imparare delle cose utili che un po' alla volta ti serviranno in futuro. Prego. Ma è sicuramente importantissimo, nel senso che ovviamente ci si educa da bambini, quello che si impara da bambini poi si porta tutta la vita. Questo servizio mi è molto piaciuto, poi io sono farmacista, quindi quando vedo che le farmacie si mettono così in prima linea e quindi diventano proprio dei centri di salute e di prevenzione sul territorio, sono molto felice, penso che sia una cosa bellissima e bisogna sfruttare le farmacie da questo punto di vista, perché sono dei luoghi aperti dove il cittadino ci entra senza prendere appuntamento e quindi ha una potenzialità enorme da questo punto di vista. La farmacia e il Covid lo ha dimostrato, il valore che ha avuto il farmacista e la farmacia in un'Italia tutta chiusa, ma la farmacia c'era sempre, quindi lo sta dimostrando anche in questo modo. E anche in farmacia si fa prevenzione con i giovani non ne passano tantissimi ovviamente, ma passano spesso genitori di giovani che magari raccontano di disagi, di disturbi alimentari appunto, di problemi comunque di salute mentale e il farmacista fa già prevenzione lì, perché soltanto l'ascolto è prevenzione. Questa è una cosa molto importante, ascoltando una persona, una madre che ti racconta un disagio, già quello è prevenzione, già quello è terapia, quindi i giovani devono essere portati verso la prevenzione. Mi sembra che negli ultimi anni nelle scuole però si faccia, questo lo dico forse più da
più da madre che da operatrice sociale o da farmacista, però vedo che rispetto a tanti anni fa nelle scuole comunque si comincia a parlare Dottoressa di prevenzione. Ambre, che è vero quello che dice lei, però io lo dico tutte le mattine quasi, che io come bambino, come ragazzino non devo essere fortunata ad avere quel sindaco, ad avere quella professoressa, quell'insegnante, io devo avere quello che mi aspetta di diritto, che è crescere nella maniera giusta, e non funziona così, dottoressa. Questo è il mio grande problema, perché io col Banco Solidale che ho, che anzi oggi ringrazio anche tutti i volontari che in questo momento sono aperti e stanno aiutando le famiglie, io vedo arrivare dei ragazzini distrutti per il disagio familiare che vivono e non hanno il supporto che dovrebbero avere, perché nessuno si preoccupa di loro. È questo che io non riesco a capire. Abbiamo tante cose, ma alla fine mi arriva il ragazzino e la ragazzina con gli occhi bassi, non hanno voglia di niente, né di mangiare, né di avere qualche regalino, proprio rifiutano tutto per il disagio che vivono. Ecco, questa chiusura che fanno poi questi ragazzini da piccoli, e poi la rabbia, magari a qualcuno inizia dopo i 14 anni, questa rabbia che sfogano nella maniera sbagliata, ma perché nessuno li ha presi per mano. Io ho sentito quell'educatrice che ha detto quel ragazzo che ha ucciso un suo amico, io l'ho conosciuto, è stato il bullo di mio figlio, io ho parlato con questo ragazzo, ma se questo ragazzo, l'ha detto questa mamma, questa educatrice, fosse stato preso in tempo, accompagnato con un percorso giusto, non saremmo qui e lui non sarebbe in prigione. Questo bisogna fare, capisce, dottoressa, che c'è molto da fare? E qua sindaco, ecco, adesso mi riallaccio e devo correre perché devo andare anche in pubblicità. Sindaco Romano, quello che deve fare un amministratore che deve capire che deve funzionare il servizio sociale, ma tutti devono funzionare, perché quando sento il sindaco che dice ma il mio funziona, sì, ho capito che il tuo funziona, bisogna parlare anche in generale. I servizi sociali non funzionano, sindaco, la politica deve cambiare registro, devono essere aperti il sabato e la domenica come gli ospedali, perché c'è un disagio psicologico, una solitudine che allarma. Prego, sindaco Romano, poi andiamo in pubblicità. Voce. Sindaco, non la sento. È migliorabile, quindi credo sia migliorabile anche in generale i servizi sociali. Si sta facendo una riforma importante in Veneto sui servizi sociali, mi auguro e auspico che siano migliorativi da questo punto di vista. Però mi permetto di fare un passo indietro rispetto ai ragionamenti fatti prima, perché qui nella vita a volte abbiamo troppo buonismo. Bisogna prendere radicalmente i problemi, affrontarli e a volte anche essere un po' spigolosi, permettetemi il termine, perché altrimenti non ne usciamo. Bisogna affrontare il problema senza isolarlo il problema, dobbiamo coinvolgere, dobbiamo fare molta condivisione delle questioni, non si può pensare peggio ancora di ghettizzare qualcuno semplicemente lo aiutiamo, no, deve essere coinvolto nelle scelte, deve essere coinvolto nei ragionamenti, deve essere coinvolto in un'attività, quindi ben venga lo sport, ben venga le attività sociali, ben venga anche, mi permetto di dire, la reintroduzione del servizio di leva. Tutto questo è auspicabile e tutto questo è propedeutico a poter pensare a una società dove ci sono anche altri valori, il valore della solidarietà, il valore di essere parte di un contesto, parte di un sistema, credo sia fondamentale. Dottoressa Ambre, come commenta? Sì, allora commento che sul fatto che lei ha ragione, che ci sono certi servizi che dovrebbero essere sicuramente molto più presenti in Italia, però penso che si risolve in parte anche con una società civile attenta. Bisogna fare rete appunto tra ad esempio il terzo settore, quindi noi che ci occupiamo di cooperazione sociale, con il governo, con i municipi, con le scuole, con gli ATS, i sistemi sanitari. Quindi io penso che la soluzione è questa. Il problema è la frammentazione, il problema sono i singoli che lavorano da soli e che non sanno magari gli altri servizi che ci sono sul territorio, quindi bisogna pensare
a un sistema sempre più integrato. Io penso che questa possa essere una soluzione, soprattutto nelle aree più piccole, cioè nelle aree più piccole è molto importante che tutti lavorino in rete, che ci si passi le persone da una all'altra. Se c'è un pezzo che non posso fare io, lo fai tu, quindi io penso che questa sia la soluzione. È vero, dottoressa, però è anche vero che tutti i sindaci, adesso sentiremo anche il sindaco romano di Vedelago, adesso con questi ATS sono tutti con le mani nei capelli, ma nel vero senso della parola, perché non sanno ancora dove si andrà a parare. C'è una confusione, non c'è nulla di fatto. Noi continuiamo a cambiare nomi, ma non siamo ancora preparati per il passo del cambiamento che si dovrebbe fare. E questo fa male, perché arrivano dei messaggi, perché quando senti un sindaco le ATS, che non sono le partecipate dell'acqua, dell'energia, ma sono, come ha detto la dottoressa, delle nuove aziende territoriali sanitarie che dovrebbero partire, e anche perché ci saranno anche tanti soldi da gestire, ecco, spero che non diventi i re, la regina, i principini anche questo, come sta succedendo fino adesso. C'è molto da riflettere, perché lo dicono i sindaci, sono quelli che dovranno unirsi per vedere veramente, dare alla luce questo grande coinvolgimento di tutto il territorio dei sindaci. Sindaco Romano, cosa dice? Inutile nasconderci, c'è della preoccupazione da questo punto di vista, però non dobbiamo nemmeno essere preoccupati del cambiamento. Il cambiamento va possibilmente governato, va affrontato, va verificato, e soprattutto io lo vedo proprio in quel contesto che diceva prima la dottoressa, di fare rete. Specialmente nelle aree piccole la difficoltà è importante, i grandi centri magari riescono un po' meglio, nelle piccole realtà a volte non si riesce, con le esigue forze che hanno i singoli comuni, a dare quelle risposte. Io auspico e mi auguro, e spero che questo diventi il futuro degli ambiti territoriali sociosanitari, sia Spieghi questo, cosa dovrebbe succedere, sindaco, con questi nuovi ambiti sanitari territoriali. Capiamo anche dove si andrà a parare, se si andrà a parare. Prego, sindaco. Guardi, la cosa inizia, si sta ragionando in modo importante, c'è un percorso importante da fare. Ripeto, io sono per Costituzione, per essere ottimista, non sono pessimista, però credo che dobbiamo fare degli attenti ragionamenti, e ha ragione su questo versante, dobbiamo stare molto attenti, perché ripeto, si costruisce un nuovo percorso, ma anzi sono sicuro che questo dovrà migliorare il servizio che stiamo facendo, perché fare sinergie e mettere assieme alcuni servizi sono sicuramente migliorativi. Sì, ma spieghi anche cosa saranno questi in futuro, questi ATS, chi coinvolgeranno e che opportunità daranno di migliorare la qualità della vita. Prego. Allora, partiamo da un semplice ragionamento. Oggi noi dobbiamo pensare che dovremo dare dei servizi sociosanitari, sociali fondamentalmente, sociali ad un territorio. La dottoressa prima diceva che bisogna fare rete, e c'è sicuramente delle problematiche nelle piccole realtà. Evidentemente nelle piccole realtà, non sto denigrando nessuno, si sta facendo questo, dobbiamo trovare sempre più dei professionisti che ci seguono e che ci lavorano attentamente dentro questa partita. È un po' una sfida, ripeto, ma è qui il punto, è qui il ragionamento, è qui la sfida che la politica, quindi noi, i sindaci, il territorio deve dare. È qui che dovremo mettere a terra tutte quelle funzioni, tutte quelle realtà, perché questo sia migliorativo rispetto a quello che si sta facendo oggi, perché credo che tutto sia migliorabile. Anche perché le ULS non avranno più questa S, verrà tolta dalle ULS questo sociale e verrà spostato. Sindaco, posso dirle la verità, non ho ancora mica capito niente, però voi continuate scusa Filippo, lei ha capito qualcosa di quello che prevederanno questi ATS? Perché il discorso diventa sempre molto allargato,
Ma alla fine uno a casa dice sì, ma adesso cosa succederà? Sbaglio io o anche i sindaci sono in difficoltà perché non riescono a capire bene neppure loro dove andranno a parare e se riusciranno a fare rete tutti assieme? Prego Filippo. Guardi, anch'io aspetto un attimino, non sono proprio del settore, quindi la parte concreta finale. L'importante è capire chi fa cosa e dove. Ancora E per questo chi? è per chi, e quindi questo ancora non è chiaro, quindi non mi vado a pronunciare, ecco, tutto qua. Sentiamo dottoressa Ambrek, lei, dai, vediamo se lei sa veramente il ruolo che avranno queste ATS, quello che speriamo tutti che avvenga, perché fino adesso è molta nebbia, molto fumo e poco arrosto. Prego. Però l'arrosto c'è ed è anche un arrosto molto succulento. Prego dottoressa Ambrek. Sì, ma di fatto sul territorio lombardo a Milano le ATS ci sono già e quindi sono appunto hanno di fatto superato le vecchie ASL e sostituendole e quindi sono dei centri comunque sociosanitari per cui racchiudono al proprio interno sia la parte sociale che la parte sanitaria. In più in alcuni territori della Lombardia, sempre nell'ambito di questo nuovo sistema sanitario che però deve prendere, come dire, motore, deve carburare, ci sono anche le famose case di comunità che idealmente andrebbero un po' a risolvere quello che diceva lei, no? La mancanza ad esempio dell'assistenza sociale, la domenica eccetera, dovrebbero essere appunto dei piccoli centri sul territorio, dislocati sul territorio, ad esempio in Emilia mi sembra che stiano già funzionando molto bene, aperti sempre, dove non c'è l'ingorgo ospedaliero e dove ci si può rivolgere un po' per tutto, quindi questo è un po'. Penso, anch'io faccio un po' fatica a capire il scenario globale, però questo dovrebbe essere lo scenario idealmente dove dovrebbe andare il sistema sanitario per aumentare l'accesso, perché il vero problema del nostro sistema sanitario, per quanto sia anche molto buono sotto un certo punto di vista, pensiamo all'accesso ai farmaci, eccetera, però l'accesso a tutte le terapie in questo momento è complicatissimo e quindi è l'accesso che deve essere reso più facile, migliorato. Certo che dottoressa, sentire i medici di famiglia, più di uno, io anche l'altro giorno ne ho avuto uno, il dottor Pisani, che ha detto che le case di comunità non funzioneranno mai, che sono già progetti falliti anche in altre realtà, capisce bene che quelli che sono a casa dicono ecco avete visto un altro carrozzone che non servirà, tanto è vero qui da noi sono chiuse dottoressa, se forse ne è partita una, ma una se è partita le altre non c'è personale, non si sa bene, guardi che ce ne sono tante che sono già pronte. Allora io penso che i fondi del PNRR siano serviti a molti, intanto mi prendo i soldi, faccio queste belle colatine di cemento e poi qualcuno vedrà, tanto io politico magari non ci sono anche più e lascio la rogna a qualcun altro, ma i soldi se li sono intascati e invece a noi serve il servizio alle persone, quello che serve a noi, servizi alle persone e non colate di cemento, anche se in futuro dovranno funzionare. Pubblicità. Questa è la verità.
10, 11, 12, 13 luglio sono le date da segnare in rosso sul calendario quando il mondo dell'associazionismo e del volontariato si ritroverà nel villaggio delle associazioni per dimostrare ancora una volta la propria importanza e la vicinanza ai cittadini. In una società sempre più chiusa, dove la solitudine, specie tra gli anziani, aumenta, è importante sapere che c'è chi è pronto a tendere una mano. Regna la paura e questa paura sta devastando le persone. Noi non dobbiamo più aver paura, dobbiamo avere le antenne alte ma anche fidarci del prossimo. Non è che dobbiamo aver sempre paura. Purtroppo è passato questo messaggio e questo è devastante. Noi oggi dimostreremo e anche con questo villaggio che non bisogna aver paura. Oltre 100 realtà del territorio si sono incontrate al Parco dei Moreri per conoscersi e preparare un appuntamento fortemente voluto da Comune di Silea e Associazione Italiana Familiari Vittime della Strada, con il fondamentale supporto dell'Associazione Veneti Schiacciati dalla Crisi. Andremo dal culturale al sociale, associazioni sportive, associazioni d'arma, abbiamo veramente di tutto perché l'associazione ha un comune denominatore che è il volontariato. In villaggio troverete proprio le informazioni che una persona avrà bisogno. Non so a chi rivolgermi perché sto male, ho bisogno di un aiuto. Verrà qua e noi daremo il numero di telefono per essere aiutate riguardo lo sport, la sanità, la scuola, qualsiasi cosa. Il villaggio delle associazioni sarà ospitato all'interno del parco della storica Festa da Sardea. Troverete musica, troverete buon cibo, ma soprattutto troverete il villaggio delle associazioni. Allora Filippo, come commenti, come vedi questa iniziativa che è nata? Avete visto quante associazioni hanno partecipato e sono solo una parte perché le altre erano già venute l'altra volta, perciò sapevano un'associazione nuova ha detto io non ho mai visto una cosa del genere, sì che giro l'Italia con sicurezza stradale, ma io tante associazioni così riunite per questo villaggio non le ho mai viste. Cosa ne pensa Filippo? Questa è la strada che da percorrere, quindi un plauso Mirella per l'iniziativa perché è stupenda. Torniamo ai discorsi che facevamo prima, rete, questo è un perfetto esempio di rete, nel momento in cui uniamo le energie proveniendo da diversi settori mettendo al centro la persona. Che poi la persona abbia bisogno di supporto psicologico, supporto in ambito sanitario, supporto in ambito sportivo, supporto in ambito sociale, l'associazionismo c'è. Quello che fa un po' male Mirella è che dobbiamo organizzarci purtroppo da cittadini in maniera autonoma, perché questo purtroppo dalle istituzioni viene latita o forse viene messo un po', non ci se ne preoccupa. Purtroppo in un mondo come questo gli interessi economici vengono sempre prima di quelli sociali. Adesso il business della paura lo possiamo chiamare così, oramai che non ti fa più uscire neppure alle 16 del pomeriggio. È partito forse in maniera devastante con la pandemia, ma sta continuando con le guerre, con le cose, sembra che domani debba scatenarsi sempre qualcosa e quindi le priorità sono altre. E invece dobbiamo tornare veramente a mettere al centro la persona con il massimo delle nostre energie. Qual è lo scopo? Lo scopo è tutti insieme creare un cittadino più tranquillo e dei futuri cittadini più sicuri di se stessi, più consapevoli, più ingranaggi efficienti della società del futuro, ma ci dobbiamo mettere a lavorare tutti insieme adesso. Infatti noi non vediamo cemento, vediamo persone e natura. Ecco, non è che ci serva chissà cosa, serve forse a capire che al centro ci deve essere la persona. O sbaglio? Sindaco Romano, cosa ne pensa di questo villaggio? Ottima iniziativa Mirella. Io faccio i complimenti a lei e a queste associazioni. Io però guardo quello che sta succedendo in giro e vedo ad esempio, e credo che questo sia importante, che senza le associazioni difficilmente la pubblica amministrazione riuscirebbe ad arrivare a dare delle risposte concrete a molte realtà. Evidentemente facciamo quello che possiamo. Io parlo per il mio comune, noi abbiamo 130 associazioni trasportive, culturali, sociali, ricreative, e sono veramente tante, ed è oggettivamente vero, dobbiamo fare rete, dobbiamo fare squadra, noi cerchiamo di aiutare, ma effettivamente sono veramente tante e a volte ci sostituiscono perché purtroppo le risorse che abbiamo non sono sufficienti. Ecco perché è fondamentale che queste associazioni siano supportate e aiutate per quello che è possibile, perché a volte ci sostituiscono e sostituiscono la pubblica amministrazione, ma i veneti sono così da sempre e dai veneti avremo sempre questi risultati.
Sa Sindaco, quello che mi preoccupa anche di molti amministratori, che quando vedono una cosa positiva, buona, invece di fare rete, la fanno anche loro. Perché, no, se la fanno loro, la devo fare anch'io. Però la faccio alla stessa data, perché così, ecco, cerco di avere anch'io la visibilità, non capendo che si fanno solo del male alle persone invece che facendo rete si potrebbero aiutare. Cito un esempio, ad esempio io assieme al CONI e anche altre realtà abbiamo creato con l'Ippodromo di Treviso un gran premio importantissimo di trotto, Sport senza barriere, che è una data ben precisa, non la dico perché non voglio fare polemica. Ecco, questo dovrebbe essere il 4º anno, è dal 2º anno che tutti fanno qualcosa proprio quella data là. Non è che si dice aspetta che la sposto e vediamo di fare rete, no, la faccio anch'io quella data, così rompo le scatole a quelli che hanno organizzato qualcosa, così non porto le associazioni. Sindaco, guardi che è dura che sarà il profondo sud, ma qua che c'è un profondo nord, Sindaco, e dico ride perché sa che è vero quello che dice a Mirella, Sindaco, un profondo nord che delle volte a Mirella anche si arrabbia perché dice ma perché? Ma se stiamo cercando di fare il bene della comunità, l'ha detto lei Sindaco, il mondo del volontariato del volontariato si riunisce per fare rete. Track, Riva, anch'io quel giorno devo fare quella cosa, non altra cosa, quella cosa. Sindaco, siamo a Sveglia Veneti e il programma è. Sentiamo anche la dottoressa cosa dice. Dottoressa, questo villaggio cosa dice? Bellissimo, complimenti perché mi è sembrata una bellissima occasione, una bellissima iniziativa. È sempre per noi che lavoriamo comunque nel terzo settore, vedere quando questo tipo di realtà si mettono insieme è soltanto molto piacevole e stimolante, perché più si è, più si parla, più si racconta, più si impatta sul territorio, quindi ben vengano queste iniziative. Nelle grandi città sono anche un po' meno diffuse perché c'è più dispersione, quindi è molto bello dove che invece nei territori magari più piccoli si abbia la voglia di mettersi insieme, quindi bellissimo, insomma, anzi magari una volta veniamo a trovarvi anche noi. Ecco, mi farebbe tanto piacere, anzi se avete anche qualcuno magari da riuscire a inserire, magari dottoressa ci telefoniamo, ne parliamo, perché sarebbe un messaggio bellissimo avere anche il vostro gazebo, visto che operate anche a Treviso con farmacia per i bambini con la sottoscritta, mi farebbe molto piacere avere il gazebo della Fondazione Rava, perché ogni associazione arriverà col proprio gazebo, ecco, cercherà di far capire quello che fa, quello che vuole, come vuole aiutare, perciò fondamentale, e guardate che è stata una sorpresa anche per me e per gli organizzatori, oltretutto gli organizzatori, lo dico anche alla dottoressa Ambre, che è l'Associazione Italiana Familiari Vittime della Strada, la dottoressa Cassaniti, che saluto veramente tantissimo, questa donna meravigliosa che dopo aver perso la figlia si è rimboccata le maniche e ha messo in piedi questa associazione. Ecco, lei vive in Sicilia, lavora in Sicilia, però è venuta anche a Treviso con noi, perciò la domanda al comune di Silè è stata fatta dall'Associazione Familiari Italiana Vittime della Strada per far capire l'importanza della sicurezza che non riguarda il nord, il sud, l'est e ovest, ma riguarda tutti noi anche a livello europeo. Ci stiamo muovendo per l'airbag obbligatorio con questa raccolta di firme ai motociclisti, perché i morti è un numero incredibile, perciò anche quel giorno raccoglieremo le firme e perciò capite l'importanza di unire le forze. Allora Filippo, forse ci sarà anche Filippo perché ha detto che l'idea gli è piaciuta tantissimo, vedremo di inserirlo magari assieme a Fondazione Rava, perché veramente la politica si deve rendere conto il rispetto che deve avere per le associazioni che le aiutano sempre, come ha detto il sindaco, che se non ci fossero dovrebbero inventarci invece di metterci dei paletti con la burocrazia, con qua, però quando hanno bisogno alzano il telefono, il mondo del volontariato arriva. Prego Filippo. Allora, io parteciperò all'iniziativa bellissima, io veramente chiedo supporto, il sindaco in questo momento rappresenta le istituzioni, aiutate il mondo dello sport, aiutatelo perché sicuramente è bello dire sì, c'è, è importante, ma poi lo sport ha bisogno di aiuto. Certo. Io non so quanto il sindaco supporti le sue associazioni sul territorio, ne lavoro su un altro.
Però veramente noi ci ritroviamo, io lavoro in piazze dove a me a volte il comune mi dà a disposizione la palestra, ecco, paga l'affitto, a posto, arrivederci, ci vediamo l'anno prossimo. Questo non è l'aiuto, perché quelli li faccio tutto io. Ma abbiamo individuato lo spazio per te, sì, ho capito, grazie, ma un'associazione sportiva ha bisogno di spese, ha bisogno di attrezzature, ha bisogno di avere i fondi anche per uscire, per fare gare, per rendere tutta l'attività quanto più proficua, efficiente possibile all'utente finale. E spesso le quote associative che la singola persona dà sono insufficienti con il costo della vita attuale ad affrontare veramente le minime cose. Poi uno va a vedere quanto stanzia un comune per le proprie associazioni sportive, quanto dà la Regione Veneto per le associazioni sportive, quanto dà la provincia per le associazioni sportive. E invece noi ci ritroviamo, sembra di dover lottare da soli e dover far rete, metterci d'accordo tra privati e dire andiamo da Mirella e facciamoci vedere che ci siamo anche noi. Però se poi vado a vedere cosa fa lo Stato per l'associazionismo sportivo, io sinceramente a volte rimango perplesso. Penso all'ultima riforma dello sport che ha massacrato dagli alti, che forse giustamente magari bisognava dargli un'occhiata, ha veramente lo sport di base che rappresenta oggi veramente quasi il 99% dello sport fatto in Italia, proprio quello di base dilettantistico, amatoriale vogliamo dirlo, con ipercontrolli, iperburocrazia, oramai un dirigente sportivo deve dedicarsi non più 2 o 3 ore la sera, ma deve diventare fiscalista, deve diventare medico, deve diventare soccorritore, deve diventare deve avere competenze antincendio, deve diventare ma allora siamo da soli. Cioè quello che alla fine lo sport pensa è siamo rimasti soli a cercare di cambiare il mondo, ma a quel punto lì ci tocca fare rete per stare tutti assieme e cercare di arrivare a quell'obiettivo là, perché dalle istituzioni l'aiuto economico purtroppo, duole dirlo, non c'è. Sentiamo come commenta e come ci saluta il sindaco Romano, il sindaco di Vedelago. Prego, sindaco. Giuseppe Romano. Rispondo con molta tranquillità al Presidente. La burocrazia c'è per tutti, c'è anche per la pubblica amministrazione, quindi facciamo molta fatica a dare delle risposte. Cosa dà il Comune di Vedelago? Io posso parlare di cosa fa il Comune di Vedelago per le associazioni sportive del Comune di Vedelago. Noi oltre a trovare gli spazi e dagli spazi delle palestre, li stiamo implementando, li stiamo ragionando, stiamo dando anche contributi importanti in termini economici, 150.000 euro all'anno di contributi che noi diamo alle associazioni sportive e culturali del Comune di Vedelago. Si può fare di più, se avessimo la capacità lo faremmo molto volentieri, questo però riusciamo a fare oggi insomma. Vede sindaco, ieri c'era anche Giancarlo Rossi che è presidente baseball, non riesce a trovare un campo per il baseball, sta girando da anni in lungo e in largo e il denominatore comune abbiamo il calcio, abbiamo il basket, abbiamo il rugby e non riesce a trovare questo spazio, io lo trovo veramente scandaloso. Nel vero senso della parola, perché ha tanti ragazzi. Lei non è che per caso abbia un campo che può anche decidere di dare anche il baseball, sindaco Romano? Lo sa che io la invito perché è una persona, non per sviolinarla, ma una persona sensibile che cerca veramente anche di aiutare e di mettersi in prima linea. Non è che magari ha un campo da dividere anche con il baseball, che il calcio, il rugby, il basket. Io capisco che sono sport importanti, ma secondo me nessuno sport è minore, tutti dovrebbero avere la propria dignità. Prego, sindaco. Ahimè Mirella, non ce l'ho perché purtroppo gli spazi che abbiamo sono tutti, ripeto, 130 associazioni che usano palestre, impianti sportivi e sembrano tanti quando li vedi, poi quando vai dentro e vai a verificare sono sempre pieni e sono sempre molto impegnati. Mi dispiace, ma questo non riesco. No, ma tanto la sapevo già, ma sai, io ci provo sempre anche perché così l'abbiamo in diretta la risposta che viene data. Grazie sindaco Romano, devo chiudere purtroppo perché devo andare in pubblicità. Sentiamo la dottoressa Ambrec come ci saluta. Dottoressa, cosa succederà quest'anno con questa farmacia per i bambini, con questa raccolta incredibile che voi fate per aiutare le famiglie che hanno questi bambini e magari non riescono a prendere i farmaci? Prego.
Sì, allora anche quest'anno ci sarà in Farmacie per i bambini, che sarà dal 13 al 20 novembre. Come ogni anno coinvolgeremo tutte le farmacie aderenti su tutto il territorio italiano e ovviamente in Veneto. Lo dico ogni anno, ma lo ripeto anche quest'anno, il Veneto dopo la Lombardia è la regione che partecipa di più, quindi grandissima partecipazione, grandissimo virtuosismo, e per cui ringrazio tutti i veneti che ci stanno ascoltando. Se ci fosse qualche farmacista all'ascolto, lo invito ad iscriversi con la propria farmacia andando sul sito infarmacieperibambini.org, e invece invito le persone che ci ascoltano a venire in farmacia dal 13 al 20 novembre e ad essere anche nostri volontari. Abbiamo tanto parlato di associazionismo e volontariato. Quel giorno lì, il 13 novembre, si può venire contattandoci, ovviamente si può essere nostri volontari e andare nelle farmacie, invitare le persone ad entrare e fare quindi un atto di cuore, un atto di solidarietà a sostegno di tutti e tanti bambini che si trovano in condizioni di povertà economica e sanitaria in tutta Italia. E poi faccio un ultimo appello anche a chi ci ascolta a sostenere il nostro lavoro a favore dei giovani, a favore anche dello sport come strumento inclusivo, con il 5 per 1000. Sapete, questo è un momento di dichiarazione. Il 5 per 1000 è un gesto che non ha costo e che permette di sostenere varie attività di volontariato, associazionismo come la nostra. Ha fatto bene a dirlo, grazie alla dottoressa Emanuela Ambrecht, responsabile progetti Fondazione Francesca Rava. Purtroppo le donazioni sono aumentate ma i contributi sono calati, cara dottoressa, non si riesce a capire bene cosa succede anche col 5 per 1000. Se qualcuno potrebbe essere un po' più trasparente noi saremo molto felici, perché sono soldi dei cittadini che dovrebbero essere dati alle associazioni. Il problema è che abbiamo paura che qualcuno ci stia facendo la cresta, lo dico chiaro e tondo, finché non ci sarà trasparenza noi abbiamo questo dubbio. Se ce lo spiegate va benissimo. Grazie, grazie. Sentiamo anche come ci saluta Filippo Inglima, dirigente nazionale di questo importante comitato di arti marziali. Allora, io torno al discorso iniziale, torniamo alle basi. Cari genitori, l'appello è: portate i vostri figli a scegliere uno sport, vietato stare a casa a poltronire sul divano con un cellulare in mano. Portateli a scegliere qualcosa che piace a loro. Girate le 130 associazioni di uno dei qualsiasi comuni fin quando il vostro figlio non trova un modo per entrare dentro un qualsiasi tipo di palestra, centro sportivo, e scegliere di fare quello che gli piace. Nel momento in cui lo sport diventerà la sua droga, vedrete che imparerà le regole, imparerà la disciplina, perché inizieranno ad entrare, a subentrare ulteriori agenti educativi. Oltre alla famiglia, oltre alla scuola, ci sarà l'educatore sportivo che saprà prendere in maniera trasversale e supportare la crescita di vostro figlio dal punto di vista del fisico, dal punto di vista della nutrizione, e ci ricolleghiamo a tutti i temi di prima, dal punto di vista dell'integrazione all'interno di una società sportiva. Ci lavorano assieme donne, uomini, persone di qualsiasi tipo di età, qualsiasi tipo di razza, qualsiasi tipo di disabilità, stanno tutti assieme a fare squadra nel rispetto delle regole e con fortissimi valori. Vedrete che otterrete grandissimi risultati. Grazie, grazie ai miei ospiti. Pubblicità. Allora io ringrazio veramente e saluto Giuliano Flaviano, cavaliere ufficiale, già funzionario di polizia, ma soprattutto con un'associazione importantissima che sta cercando di trovare anche delle risposte, di trovare dei percorsi da fare assieme per riuscire a salvare questi ragazzi e le loro famiglie. Grazie Flaviano. Saluto anche il sindaco di Possagno, Valerio Favaro. Grazie sindaco di essere qui, perché siete voi quelli coinvolti, dove le forze dell'ordine e le famiglie bussano per fare rete, per capire cosa si può fare, ma anche qua c'è molto da discutere. E poi saluto Alessandro Lanteri, presidente Rotary Club di Verona. Parleremo anche di tanta solidarietà, ecco, il Rotary penso che come solidarietà non è secondo a nessuno, anzi se non ci fosse dovremmo inventarvi nel vero senso della parola, perché avete i numeri e date anche con dei numeri delle somme molto importanti per l'aiuto al disabile.
disagio sociale. Allora partirei proprio da Flaviano, da Giuliano Flaviano. Allora presentiamo intanto l'associazione, veloce Flaviano, perché siamo in 3. Prego. Grazie, io la ringrazio tanto. Le faccio i miei complimenti per tutto quello che lei mette in campo quotidianamente. Insomma, è all'ordine del giorno, i suoi programmi sono tutti seguitissimi. Conseguentemente mi fa molto piacere essere qui ospite da lei. L'associazione, io umilmente sono il presidente di ANSAP, ANSAP per acronimo sta Associazione Nazionale Sostenitori Amici della Polizia. La nostra origine la conosciamo, ci siamo costituiti nel 2020 tra appartenenti alla Polizia di Stato di settori abbastanza importanti, settori della Polizia Anticrimine, Polizia Scientifica, Polizia Postale, insieme a dei cittadini di buona volontà cerchiamo tuttora dopo 5 anni insomma, di portare avanti degli obiettivi che sono quelli che in buona sostanza ci siamo prefissi. Da una parte rafforzare il rapporto tra i cittadini e le forze dell'ordine, dall'altra dove ci spendiamo, oserei dire al 90%, sui disagi sociali che stanno comunque riguardando una società che sta andando verso alcune derive preoccupanti. In questo caso voglio dire è notorio quello che sostanzialmente ci porta a constatare la quotidianità, situazioni che hanno a che fare con dei figlioli che sostanzialmente si costituiscono oggigiorno definiti baby gang. Secondo me sono persone normalissime con cui andrebbe discusso, parlato, ci si dovrebbe confrontare e diciamo attraverso questa Costituzione molto spesso si va verso vandalismi, si vanno verso situazioni compromettenti che poi portano, voglio dire, gli stessi giovani in una situazione chiaramente diciamo così difficile per quanto riguarda il futuro. Noi abbiamo diciamo delle soluzioni che abbiamo un po' posto in essere, continuiamo a farle. Cosa facciamo in buona sostanza? Costituiamo dei servizi interattivi, ci confrontiamo con dei gruppi giovanili, ma anche, lo dico con serenità, con gruppi genitoriali, perché molto spesso, voglio dire, il problema diciamo, si avanza soprattutto in casa, laddove si costituisce un disadattamento familiare, una mancanza di relazione dovuta a più parametri. Nel caso diciamo così di specie possiamo anche guardare a situazioni che stanno riguardando diciamo, ormai una mancanza di relazione tra i figlioli e gli stessi genitori su argomenti che invece andrebbero ad essere considerati laddove c'è la necessità di riportare a quegli aspetti di gioiosità, di confronto, di risposte che gli stessi genitori dovrebbero dare e non consentire ai ragazzi diciamo, di ricercarle in contesti virtuali che oggigiorno purtroppo sembrano la ricerca. Sentiamo il sindaco Favero cosa dice, come commenta le parole di Giuliano Flaviano che ha messo appunto nel nocciolo della questione la famiglia, non c'è niente da fare, ma se io non sono fortunato ad avere dei genitori autorevoli, cosa faccio e cosa fa questo sindaco quando si ritrova a parlare con qualcuno che non vuole sentire e ascoltare e questo ragazzo è rabbioso? Prego sindaco. Sì, sicuramente la famiglia è il luogo dove deve crescere la cultura del rispetto del prossimo e degli altri. Purtroppo il degrado della famiglia è evidente, ma per una serie di motivi a mio avviso, nel senso che diciamo che non si fa più il genitore ma si vuole fare tante volte l'amico. E sono due ruoli diversi a mio avviso, nel senso che il genitore deve fare il genitore e l'amico è l'amico. Oggi tutti si sentono appunto amici dei propri figli. A casa mia si è sempre detto che si cresce di più con un no che con tanti sì. Oggi fatica a dire no, perché non è facile, è più facile accontentarli i ragazzi piuttosto che dire un no. Secondo me bisognerebbe ricominciare a educarli attraverso il giusto rispetto del prossimo, il giusto rispetto degli altri, con qualche no in più e con qualche sì in meno. Detto questo, comunque chi delinque o chi si comporta in maniera non corretta rispetto agli altri sono, voglio ricordare, una minoranza, perché la maggioranza dei giovani sono giovani che si comportano bene, che hanno la testa sulle spalle e che fanno il loro dovere. Purtroppo ne abbiamo una fetta
ahimè crescente nell'ultimo periodo, che non lo fa. Però, ripeto, la maggioranza dei giovani sono giovani e sono ragazzi che hanno voglia di fare. Guardi Sindaco, la ringrazio perché io lo dico tutte le mattine, purtroppo la visibilità ce l'hanno quei pochi che delinquono, invece quei bravi che si comportano bene e cercano di aiutare anche voi sindaci mettendosi in prima linea. Purtroppo questi sono i messaggi che vedono a casa e io non sopporto sentire, ho paura di uscire alle 4 del pomeriggio perché chissà cosa trovo. Sì, ma devi avere paura anche in casa perché magari ti arriva il ladro. Ecco, capite che veramente questi messaggi sono devastanti per la popolazione che non riesce a difendersi, non c'è niente da fare perché abbiamo delle leggi che dovrebbero essere o applicate o modificate. Sentiamo anche cosa ne pensa Alessandro Lanteri, ecco, questo Rotary che sta cercando invece di portare anche un po' di giustizia nelle fragilità. Prego, Presidente. Il Rotary sta cambiando pelle ultimamente, si sta impegnando anche con una campagna di fundraising, raccolta fondi, da fare con i soci Rotary, con le associazioni di volontariato e con gli enti locali, quindi anche il sindaco, anche l'associazione possono essere coinvolte da Rotary per queste azioni per portare nelle scuole un messaggio nuovo. E cosa intendo come messaggio nuovo per le scuole? Noi a Verona stiamo promuovendo il Monte Baldo Patrimonio dell'Umanità e il Monte Baldo sapete benissimo che è metà trentino e metà veronese. Quindi abbiamo cercato di prendere le eccellenze trentine nelle scuole e le portiamo nelle scuole veronesi. Cosa sono queste eccellenze trentine? Il trentino insegna ai docenti come portare i ragazzi a formare in ogni classe una cooperativa scolastica. Quindi i ragazzi buttano via il bullismo, buttano via le tensioni, si mettono insieme per fare progetti positivi per il territorio. Questo vuol dire partire dall'origine, cioè non arrivare a risolvere i problemi quando già si sono incancreniti, ma partire dall'origine aiutando i ragazzi a costruirsi un loro modo di essere che potrà continuare anche poi nel lavoro. Quindi secondo me questa è un'impostazione che anche il sindaco potrebbe ben adottare. Io sono a disposizione per diffondere questa conoscenza che secondo me è strategica per i giovani. Bello questo messaggio, grazie Presidente. Sentiamo come lo commenta Giuliano Flaviano, soprattutto ecco, questa paura, queste zone rosse nei centri storici, questa paura di uscire, questi giovani che veramente con questa rabbia usano questi coltelli senza neppure capire che magari diventa veramente un problema enorme anche per loro, perché poi si va a finire in carcere e là veramente forse dovresti riflettere un po' prima, fare prevenzione sulla sicurezza. Cos'è la prevenzione e come si fa a fare sicurezza con la prevenzione, Flaviano? Lei che sei... Ma io indubbiamente voglio dire su questo fenomeno diciamo si deve agire intanto con prevenzione, ma io la prevenzione non la intendo per quanto mi riguarda soltanto quella dei controlli o comunque delle attività che vengono svolte. Faccio una parentesi su questo perché ultimamente si è molto discusso di queste zone rosse, di queste necessità che si hanno di sicurezza. Io guardi, ho un'esperienza 42ennale diciamo di polizia, voglio dire, posso permettermi di giudicare anche quelli che sono alcuni momenti storici epocali che stanno riguardando. Per quanto riguarda il territorio stesso della città di Treviso posso tranquillamente dire che è una città sorvegliatissima. Noi abbiamo una situazione, diciamo, le forze dell'ordine si dimostrano all'altezza, sono sempre pronte lì diciamo, a caratterizzare i necessari controlli e a determinare quelli che sono i risultati. C'è un questore di altissimo livello a Treviso, la dottoressa Simona Alessandra, già autrice di progetti importanti per la pubblica sicurezza. Abbiamo un prefetto sensibilissimo a queste problematiche che si spende quotidianamente con vari interlocutori. Credo che la questione, vista secondo gli aspetti di prevenzione, debba riguardare
condizioni e interventi multidisciplinari. Noi non possiamo pensare soltanto ai controlli e alle attività che devono fare le forze dell'ordine per infrenare questo fenomeno. Noi dobbiamo guardare a un coinvolgimento che riguarda le istituzioni sì, che hanno la necessità di mettere in campo quelle che sono le necessarie attività che riguardano le forze dell'ordine, ma primariamente la stessa scuola, le comunità, la famiglia, le associazioni, quelle maggiormente dedicate a questo genere di cose. Nel nostro caso, io mi permetto di dire questo, ritorno sull'argomento precedente, noi cosa facciamo? Noi in buona sostanza cerchiamo di incontrare gruppi di giovani, cerchiamo di incontrare gruppi generali a cui spieghiamo determinati concetti che hanno a che fare con una certa linea di demarcazione oltre la quale c'è l'illecito penale e amministrativo. Rendiamo edotti questi figlioli di quelle che sono le conseguenze. Una cosa sulla quale mi soffermo è questo, io credo che il legislatore già nel 2017 aveva in un certo senso rilevato la necessità di intervenire su questi fenomeni. Se noi andiamo ad esplorare la legge 71 del 2017 vediamo che questa prevede delle sinergie interistituzionali, prevede delle reti locali di supporto e una cultura consapevole dell'uso delle nuove tecnologie. Da questo punto di vista, detta in termini poveri, io credo che si sia un po' sottovalutato questo segnale importante che arrivava già con la legge del 2017, la 71, laddove già era previsto l'ammonimento da parte del Questore della Repubblica. Io quando mi confronto con gruppi genitoriali mi rendo conto che nessuno di questi conosce gli aspetti che potevano già essere utili a frenare questo fenomeno se ci si rivolgeva agli interlocutori giusti, in questo caso ai Questori della Repubblica. Oggigiorno siamo di fronte a una presa di posizione con il cosiddetto decreto Caivano, che ha inasprito le situazioni che hanno riguardato, gli aspetti normativi che hanno riguardato questa possibilità che già veniva offerta nel 2017, perché si è andato oltre con alcune devianze. Allora andiamo a vedere questa mostra di Carlo Scarpa a Possagno, perché io sono convintissima che oltre a quello che si sta mettendo in atto, quello che salverà questo mondo di giovani che hanno perso la ragione, molti a causa della droga, a causa di sostanze veramente incredibilmente che fanno male di più, forse la cultura, l'arte e la bellezza riuscirà a salvare anche questi ragazzi. Forse dovremmo portarli di più in questi luoghi di bellezza dove si respira un profumo meraviglioso. Andiamo a vedere la mostra Scarpa a Possagno. Carlo Scarpa, attraverso le opere presentate alla Biennale, raccontato dai pezzi della collezione Gemin nell'omonima ala della Gipsoteca Canoviana. Un dialogo tra tre artisti a Possagno da domenica prossima 22 giugno sino all'11 gennaio 2026, in un percorso che incrocia accanto a Scarpa anche nomi come Klimt, Calder, Morandi, Clede, Pisis e Martini, solo per citarne alcuni. Un progetto a tre, partendo da Carlo Scarpa, che è intervenuto qui a Possagno nella seconda metà del secolo scorso per un ampliamento che a oggi è considerato una delle più alte testimonianze dell'architettura museale appunto del secolo. Uno Scarpa che ha voluto omaggiare, che ha voluto celebrare il nostro scultore, che ha voluto omaggiare Canova, ma ancora il terzo protagonista è Luciano Gemin, allievo di Scarpa, collezionista, e con questa mostra riusciamo attraverso le opere raccolte da Gemin a raccontare Scarpa nella sua poliedricità. E intanto, parlando di spazi espositivi e ale museali, dal Comune di Possagno ci sono novità. Il nostro museo sta crescendo tanto, i numeri lo dicono, siamo passati da circa 40.000 visitatori pre-Covid a ora stiamo attestando intorno ai 70.000, quindi questa crescita va sostenuta. Il sogno è quello di avere un nuovo ampliamento, come c'è stato appunto l'ampliamento Scarpa nel 57, come c'è stato l'ampliamento Gemin. Il sogno nostro è quello di avere un nuovo ampliamento che parli della contemporaneità, che parli del nostro tempo, e quindi magari attraverso un concorso di idee aprirlo ai grandi architetti del nostro tempo, proprio per avere questo nuovo spazio espositivo e seguire la crescita esponenziale del nostro museo.
Allora, Sindaco Favero, è convinto come la Mirella che forse la cultura, l'arte, la bellezza salverà quei giovani che magari sono anche dei giovani creativi, però bisogna, come dice Flaviano, parlare con loro, capire qual è il disagio, perché si è arrivati a questo. Prego, Sindaco. Sì, sono convintissimo anch'io che questa possa essere sicuramente una strada, tant'è che con il museo e l'ULSS stiamo facendo un progetto per far entrare appunto anche il nostro museo come un luogo terapeutico, nel senso la bellezza, l'arte come luogo di terapia e di recupero per alcune devianze. Quindi proprio in questo senso ci stiamo lavorando a questo nuovo progetto che ci piace appunto poter sviluppare assieme all'ULSS e quindi magari a quelle che sono le difficoltà mentali in buona sostanza, per poter dare degli spazi, dare delle nuove visioni, perché secondo me il vivere con il bello attorno fa creare delle sinergie positive anche all'interno della propria mente, della capacità di vedere il bello e stare attorno al bello, avendo attorno stadio come quello di Canova, quindi l'eccellenza, la bellezza, può far innescare appunto dei processi positivi anche nella mente di chi magari non è abituato a vivere in questo tipo di pubblicità. Su questo tema io posso riprendere. Uno studio accurato sulle più importanti opere d'arte selezionate, la cura nella gestione della luce e la scelta oculata dei soggetti da fotografare. Un lavoro imponente al pari dell'impegno profuso dagli studenti della quarta M e della quarta BM del corso multimediale del Liceo Catullo di Belluno per confutare luoghi comuni e pregiudizi che affliggono i giovani. Eretici, adesso vogliamo mostrarvi la nostra catarsi, il titolo della mostra che declina il disagio giovanile in tutte le sue sfaccettature. I giovani hanno avuto il grande coraggio di dire la loro, di essere presenti. Noi siamo la prova, io e le mie due classi, la quarta M e la quarta BM, che la scuola può essere ben altro. La scuola deve accompagnare i giovani, soprattutto come in questo caso, attraverso lo strumento dell'arte. L'esposizione sarà aperta al pubblico dall'11 al 22 marzo e la sala Zanardelli del Palazzo dei Rettori è il luogo offerto dal prefetto di Belluno per ammirare il risultato di un progetto artistico che offre spunti di riflessione e coinvolgimento emotivo. Ogni ragazzo è portatore di un talento che deve avere la capacità di scoprire e sviluppare, e oggi ne abbiamo una dimostrazione. I ragazzi del Catullo hanno realizzato gli scatti fotografici intensi, profondi, che ci fanno riflettere. La prima della mostra, organizzata con la collaborazione del Comune di Belluno, della Fondazione Teatri e dell'Istituto Catullo, è stata uno scambio proficuo di idee e proposte intergenerazionali. Loro ci stanno dando un messaggio fortissimo, loro dissacrando un pochino da veri eretici nel senso di coloro che hanno un pensiero critico e mettono in discussione modelli tradizionali, ci mandano dei messaggi non completamente respingendo il modello tradizionale, ma dicendoci qualcosa attraverso questo. Veramente bellissima questa mostra, fa capire anche la profondità di questi ragazzi che quando li intrighi guardate cosa riescono a fare. Allora Flaviano, come commentiamo? Prego. Ma guardi, io devo dire questo, intanto voglio dire, mi sono piaciute molto le parole del sindaco di Possagno. È un'amministrazione sicuramente che si dà da fare, ecco, su questo introduco, come dire, alcune informazioni che sono comunque, voglio dire, rientranti nel contesto delle cose che noi facciamo. Noi come associazione in questi anni abbiamo continuato a incontrare responsabili di comuni e di enti locali, insomma abbiamo incontrato diversi sindaci, abbiamo parlato con loro, abbiamo mostrato a diversi di questi i nostri servizi interattivi, abbiamo cercato di far comprendere che c'è la necessità di porre in essere un pacchetto di interventi che possono essere tali da far comprendere ai giovani e comunque ai gruppi genitoriali
quali sono le strade più opportune da perseguire, mi spiego, per evitare. Ma questi interventi sono a pagamento oppure volontariato? No, assolutamente. Guardi, spieghiamo perché giusto da capire. Guardi, ascolti, questa è una cosa che si ripete molto spesso, a me mi dà proprio un senso di fastidio estremo. E infatti l'ho fatto apposta a chiarire. Ha fatto benissimo a farmi la domanda, io le rispondo in modo molto semplice. Noi non abbiamo nessuna necessità di clientelare accordi con nessuno, io lo faccio in modo volontario, i miei collaboratori, noi non facciamo altro che sostanzialmente diffondere questa informazione per far capire quali sono, diciamo così, ripeto, voglio dire, i sistemi per evitare di superare quella linea di demarcazione, perché poi se c'è qualcuno che, ripeto, voglio dire, adopera dei sistemi diversi, io posso mostrare tranquillamente tutte le cose che si devono mostrare, compresi i registri della società. No, perché la trasparenza è fondamentale. Ma guardi, ma nel modo più assoluto, mi fa pena, voglio dire. Sentiamo, corriamo perché sennò non ce la faccio, andiamo anche dal Presidente De Rotary, dopo ritorniamo. Flaviano, Presidente, cosa dice la bellezza, la cultura, l'arte per salvare questi ragazzi che perdono veramente il percorso della loro vita? Sì, quello che avete detto è fondamentale. L'esempio di Belluno è da mettere come manuale. Dobbiamo andare all'origine del problema, non alle conseguenze. Quindi la ULSS, le questure curano i risultati del problema, invece dobbiamo andare alle cause, e lì i ragazzi di Belluno hanno dimostrato che se sono coinvolti sanno fare grandi cose. Abbiamo delle bellezze culturali enormi e dobbiamo affidarle ai docenti e alle cooperative scolastiche. Ripeto per l'ennesima volta perché mi pare che non sono stato capito. La cooperativa scolastica trentina è un'eccellenza e va conosciuta. Io sono a disposizione, se qualcuno vuole scrivermi, di dargli tutte le informazioni necessarie perché capisca l'importanza di dare ai giovani uno strumento che li mette insieme per un obiettivo concreto. Lì elimineremo tutte le problematiche che abbiamo discusso prima. Veramente grazie Lanteri per quello che ha detto, perché è questo lo scopo di questa trasmissione, far capire cosa c'è nel territorio, come fare prevenzione con chi? Con le persone competenti che sanno parlare con questi ragazzi per capire cosa c'è all'interno di questo ragazzo che magari è un creativo, come ho detto prima, e la mostra lo ha dimostrato. Sindaco Favero, come commenta le parole di Lanteri? Prego. Sì, condivido pienamente, nel senso che la mostra, visto dell'immagine, è veramente spettacolare, bravissimi ragazzi, bravi anche insegnanti che li hanno accompagnati in questo percorso. Da parte mia posso dire che anche all'interno del nostro museo un 30%, vuol dire anche abbondante, dell'utenza del nostro museo, dei visitatori, sono scolaresche. E questo è un orgoglio per noi, perché lavoriamo molto molto bene appunto con le scuole, con i laboratori didattici, proprio per far capire ai ragazzi quanto bella è l'arte e quanto bello è poter utilizzare la propria fantasia, le proprie capacità per realizzare qualcosa di nuovo, qualcosa che hanno loro, e quindi far spaziare la loro mente, la loro testa su temi che sono diversi da quelli che Sindaco, la interrompo perché è ripartito il cittadino, perché abbiamo dei problemi. Aldo da Castelfranco, vai Aldo. Sì, buongiorno a tutti. Buongiorno. Volevo dire che siccome ultimamente ci sono tanti reati contro le forze dell'ordine, speronamenti, dovrebbero essere sanzionati un po' più questi reati nelle aggressioni verso le forze dell'ordine, verso gli anziani. Invece vedo che non sono state fatte leggi a favore degli anziani e delle forze dell'ordine. Difatti è stato sanzionato uno straniero che ha speronato una gazzella dei carabinieri o dei poliziotti e gli hanno dato 2 anni, ma questa persona non dovrebbe più essere in Italia. Questa sarebbe la base per una repubblica sana. Volevo dire solo questo. Grazie Aldo, la facciamo terminare il sindaco, poi andiamo da Flaviano per rispondere anche ad Aldo da Castelfranco. Prego sindaco. Sì, dicevo che appunto la cosa bella appunto del nostro museo è che abbiamo la fortuna di lavorare molto con le scuole. Se posso allacciarmi anch'io
all'intervento del telespettatore, sono d'accordo, nel senso che dobbiamo tutelare di più le nostre forze dell'ordine e dar loro la possibilità di fare il loro lavoro senza essere ogni volta inquisiti oppure indagati perché fanno il loro lavoro, lo fanno in modo corretto. Oggi vedo che sono in difficoltà, parlo spesso con le forze dell'ordine anche del mio territorio, sono in difficoltà perché ogni cosa che fanno sembra sia qualcosa di oltre il loro ruolo. Invece deve esserci il giusto rispetto della divisa, il giusto rispetto delle nostre forze dell'ordine. Flaviano, prego. Ma io non posso che non essere d'accordo con quanto accennava il telespettatore, che ringrazio per le osservazioni, perché effettivamente le forze dell'ordine, diciamo, da qualche anno a questa parte hanno un po' di difficoltà in questi contesti, laddove poi conseguentemente da alcuni interventi arrivano degli atti dovuti, che molto spesso ci portano in giudizio. Il problema non è tanto, voglio dire, l'operatività della magistratura, che necessariamente deve attivarsi per fare chiarezza su quello che è accaduto. Il problema è che da quel momento in avanti i poliziotti, i carabinieri, le forze dell'ordine, insomma, sostanzialmente vivono un momento che molto spesso si dilunga nel tempo, che è drammatico, che riguarda la ricerca del legale, le spese, voglio dire, il fatto, diciamo così, di intervenire, voglio dire, con risorse della famiglia. Insomma, voglio dire, è chiaro che c'è bisogno di un cambiamento di rotta. Ecco, da questo punto di vista auspico che il legislatore possa trovare la giusta maniera e l'equità in queste cose per permettere alle forze dell'ordine di lavorare con maggior serenità. Cambio un attimo discorso, Mirella, volevo un attimo ritornare sull'argomento precedente della cultura, delle attività accennate dagli altri due interlocutori, dal sindaco e dell'Andelli. Credo che sia veramente estremamente importante questa cosa. Lo dico perché noi come associazione Amici della Polizia, questo è l'indirizzo che abbiamo dato alla nostra associazione. Oltre che parlare, cercare di spiegare quali sono le conseguenze e cercare anche di trovare delle soluzioni insieme a genitori e figlioli, noi abbiamo costituito delle partizioni di lavoro, le dico quali: arte e cultura, job e sociale, tematiche sportive, salute pubblica. In queste partizioni noi evidenziamo dei nostri rapporti che stiamo continuando a costituire, a creare con vari interlocutori, nell'alta cultura, pittori, ritrattisti, professori di musica, scultori, nelle tematiche sportive i vari rappresentanti delle varie discipline sportive, verso i quali ogni volta che ci ritroviamo in uditorio a parlare con i ragazzi, perché questi poi alla fine ti interrogano, ti dicono sì, ok, ci hai detto qual è la linea di demarcazione oltre la quale non dobbiamo andare, ma poi la soluzione per riuscire a soddisfare i nostri tempi qual è? Bene, la soluzione è: te la offriamo noi indirizzando diverse quelle realtà, mi spiego? E devo dire questo, guardi, è una cosa che funziona, perché i figlioli, parlandoci, diciamo, loro trovano molta ispirazione in questo. Riuscire a coprire quei lassi di tempo che molto spesso, diciamo, la stessa famiglia non offre nella relazione, laddove si costituisce purtroppo che cosa? La mancanza di relazione, il conseguente disadattamento familiare, la ricerca di un interlocutore esterno, che molto spesso è il maledetto che troviamo lì fuori, che ci porta i ragazzi al bar dove si consumano ripetuti spritz, che lo porta al parco dove gli fa conoscere i soliti signori che gli offrono qualche cosina da spacciare, mi spiego? Allora andiamo a vedere quest'ora che ha detto anche Flaviano, che è un numero uno, proprio una persona molto presente. Poi andiamo da Rotary, andiamo a vedere questo servizio della quest'ora che ha deciso proprio sul disagio giovanile di intervenire a gamba tesa. Andiamo a sentire. I giovani in questo momento hanno bisogno di aiuto e di una rete di protezione. Violenze fisiche, verbali o psicologiche, comportamenti vessatori nei confronti dei coetanei già da giovanissimi. Il fenomeno del bullismo preoccupa e vede le istituzioni a tutti i livelli impegnate a contrastare queste condotte, ma è un impegno che deve coinvolgere la società intera. A Treviso, città dove il problema è particolarmente sentito, la Polizia di Stato è in prima linea per avviare questi ragazzi ad un
percorso di risocializzazione anche attraverso i servizi di controllo in atto in questo periodo in collaborazione con le altre forze dell'ordine. Mirati proprio a fare in modo, attraverso una più incisiva identificazione anche dei ragazzi, che la loro socialità sia tranquilla, normale e che non ci siano degenerazioni, perché poi le risse nella maggior parte dei casi sono tra di loro. Ma oltre alla repressione, sottolinea il questore, serve la prevenzione. Questi ragazzi vanno intercettati prima che vadano alla deriva. Il cattivo esempio noi lo dobbiamo eliminare e per eliminarlo dobbiamo fare rete, dobbiamo convergere tutti attorno a questi ragazzi che hanno difficoltà per un'opera di risocializzazione. Non possiamo pensare che solo la repressione funzioni, perché sono giovanissimi e quindi hanno tutta la vita davanti. Tra i nuovi strumenti è stato rafforzato dal legislatore il ruolo del questore quale autorità di prevenzione sociale. L'ammonimento del questore per bullismo è uno strumento importantissimo che può essere utilizzato da chi subisce angherie accompagnato dai genitori e fa sì che attraverso un provvedimento amministrativo, quindi senza incidere attraverso procedimenti penali, si possa arrivare a dei risultati eccellenti, quali la presa di coscienza del giovane delle azioni che compie e un percorso di risocializzazione. Allora, Presidente Lanteri, so che voleva intervenire, prego. Sì, giriamo intorno al problema senza capire che la soluzione è andare all'origine del problema, cioè i ragazzi nella loro classe devono mettersi insieme e lavorare insieme, e l'esempio trentino è fantastico, e quindi l'esempio trentino bisogna conoscerlo, bisogna che gli amministratori locali, le associazioni facciano un giretto in Trentino, parlino guardino il sito della cooperazione trentina dove c'è tutto il tema delle cooperative scolastiche e capiscono che quella è la soluzione. Tutte le altre sono palliativi che vanno dopo che i buoi sono scappati dalla stalla. Dobbiamo fermarli prima che scappino dalla stalla. Sentiamo il sindaco Favero. Sindaco, dobbiamo fermarli prima, dice Lanteri, prego. Sicuramente il tema della prevenzione è fondamentale, l'abbiamo sentito anche da quest'ora, insomma la cosa è sotto gli occhi di tutti. Io dico, anche negli anni addietro succedeva qualche rissa, qualche zuffa tra ragazzi. Quello che vedo io è che però una volta al massimo si arrivava a casa con un occhio nero e qualche botta. Oggi c'è la gravità della cosa è che si arriva subito ai coltelli e quindi al rischio della vita. Cioè, una volta il rispetto della vita comunque c'era anche nel momento del confronto, se vogliamo, sbagliato con la rissa oppure con l'arrivo alle mani, ma il rispetto della vita dell'altro comunque non era da nessuna delle parti messo in discussione. Oggi invece il valore della vita è diventato nullo praticamente. E questo allora andiamo a vedere questi servizi per far capire il sindaco che c'è molto da fare, non c'è niente, ha ragione Lanteri, c'è molto da fare, forse capire anche di girare il registro nella maniera giusta. Andiamo a vedere questa aggressione in via Salsa. Un signore che oltretutto è anche una bravissima persona, un signore molto mite qua del condominio, rientrando a tarda sera, credo attorno a mezzanotte, ha trovato questa persona che stava armeggiando un'automobile e quindi quando gli ha chiesto cosa stesse facendo, in tutta risposta si è visto aggredire, ma brutalmente. Questa è la preoccupazione che abbiamo, perché so che all'ospedale è in una condizione anche abbastanza importante, con mascella fratturata, con grandi danni. Un'aggressione violentissima quella subita dal signor Antonio, un 70enne di origine pakistana, mentre rientrava lo scorso fine settimana nella sua abitazione in via Tommaso Salsa verso mezzanotte. Dopo aver visto un ragazzo di circa 30 anni che armeggiava intorno all'auto della moglie e avergli chiesto cosa stesse facendo, per tutta risposta ha ricevuto 2 pugni in pieno volto che gli hanno fratturato le mandibole e 2 denti. È una persona
vuol dire non farebbe male a una formica, quindi un'aggressione così brutale è proprio inspiegabile. È in ospedale adesso? Sì, è stato operato ieri, intervento anche abbastanza complicato, ma insomma speriamo torni presto. Sicuramente comunque gli ha rovinato la vita, perché una frattura di questo genere le porterà delle complicazioni, delle conseguenze per il resto. Episodio che comunque non è isolato, il ragazzo era già stato visto aggirarsi in zona in altre circostanze. Negli ultimi periodi sono frequenti, c'è stato già un tentativo di furto in un'automobile, di biciclette, c'è gente insomma che si muove nel quartiere che magari è anche nota, e questo è il rammarico, è nota e non si può fare nulla. Le telecamere di sorveglianza non sono ancora attive per costi ancora da discutere nel condominio. C'è però una chat interna di mutuo aiuto reciproco che in questo caso non è nemmeno potuta entrare in funzione. E dopo il danno anche una mezza beffa. Mi riferiva la moglie che è stata a fare la denuncia, e addirittura l'ufficio denuncia è chiuso sabato e la domenica, proprio come se fosse uno i crimini li subisse dal lunedì al venerdì. Allora, ci può stare anche che l'organico è quello che è e quindi si fissano dei giorni, ma per fatti così gravi bisognerebbe essere il giorno subito sul posto e cercare di capire, magari la persona è ancora individuabile. Capiamo che le istituzioni non possono arrivare dappertutto, però è una questione che va sicuramente affrontata, che va discussa, perché un conto è il disagio sociale, un conto è il crimine. Quando si arriva al crimine la situazione non è più sotto controllo. Hanno raccolto dei sassi in via della Pieve e se li sono lanciati addosso durante un probabile regolamento di conti. Erano le 13 quando una rissa si è scatenata in queste viette nel cuore del centro storico di Padova, tra via Santa Sofia e via San Francesco. Alla fine in 3 tutti i magrebini sono finiti in ospedale. 1 ci è arrivato in ambulanza scortato dai carabinieri, 2 hanno chiesto aiuto nei momenti subito successivi. Ferite leggere, tanto che nel giro di poco i 3 sono stati dimessi. Lungo le strade dal sapore antico ci sono pochissime persone, qualche studente, qualche turista, a vincere è il caldo, ma chi ancora lavora qui accetta di parlare di spalle e raccontarci. Questa strada insomma viene usata anche per spacciare, per esempio. Sì, purtroppo ci sono state delle occasioni che ho visto dalle finestre così, e abbiamo chiamato anche la polizia perché essendo una strada adesso a ZTL poi è un facile rifugio per quelli che devono spacciare. Abbiamo chiamato con la polizia, ma la polizia se non li becca nel fatto, oppure anche se becca il piccolo non succede niente, non fa granché. Un reticolo di vie dove si può agire quasi nell'ombra e dove chi vive o lavora si chiude dentro con un giro di chiave. Adesso me lo tengo ancora buono perché proprio poco tempo fa insomma è passato uno, mi ha tirato un pugno sulla porta perché era alterato e quindi se sono chiuso sono intanto tranquillo. È stato allontanato dalla casa familiare con urgenza un 21enne padovano per maltrattamenti ai danni della madre 46enne con cui viveva in via Corfù in zona Torre a Padova. La donna, nella notte tra sabato e domenica, aveva allertato i soccorsi chiamando il 112 per segnalare la lite con il figlio. Dagli accertamenti dei carabinieri è emerso che il giovane, a causa anche della sua tossicodipendenza, era solito insultare, minacciare e picchiare la madre da diversi anni. Il 21enne, infatti, non smetteva nemmeno alla presenza delle forze dell'ordine e continuava a insultare la donna. I militari lo hanno quindi arrestato e portato alla casa circondariale di Padova. Il giudice ha quindi disposto per lui la misura cautelare dell'allontanamento dalla casa familiare, oltre al divieto di avvicinamento alla madre ad una distanza minima di 700 metri e l'obbligo di firma in caserma 3 volte alla settimana. Allora Flaviano, come commentiamo questi 3 servizi che fanno capire i numeri 1, 3, arriviamo a 5 forse, eppure non si fermano dopo, come diceva il presidente del Rotary, perché la legge non prevede. Intanto è stato lo stesso cittadino ad affermare la differenza di fatto. Da una parte escludiamo i disagi sociali, qui il discorso è diverso, si parla di un crimine, mi spiego, cioè, di fronte al crimine chi se ne rende responsabile deve pagare, deve essere perseguito, cioè là non ci sono storie. Se questo signore, che tra l'altro non mi sembra di capire che sia un minorenne responsabile dei fatti,
ha commesso questi reati deve pagare il crimine per il quale, diciamo, perciò voglio dire, se le forze dell'ordine lo hanno identificato, sicuramente, voglio dire, ci sarà un procedimento e su questo non c'è storia. Sull'altra affermazione dell'altro servizio, là dove il cittadino dice la polizia non fa un granché, mi dispiace, guardi, io non condivido nel modo più assoluto quello che sta dicendo, si vede che ignora quelle che sono le procedure, laddove c'è un'attività, un intervento sul posto da parte delle forze dell'ordine che arrivano quando l'atto è stato compiuto, l'atto delittuoso è stato compiuto e ci sono pochi elementi e ci sono, diciamo così, delle tracce, stia pur tranquillo quel cittadino che vengono sviluppati tutti quelli che sono i necessari accertamenti susseguenti, mi spiego. Questa è un'attività che non si vede, che non si tocca con mano, perché? Perché chiaramente si finisce tutto là su quello che si osserva sul posto. In realtà poi ci sono dei servizi investigativi che vengono svolti, dei servizi del settore anticrimine, che tendenzialmente portano poi quasi, diciamo così, sempre all'identificazione del soggetto. Proviamo a pensare alle telecamere, proviamo a pensare a tutto quello che serve, diciamo così, per partire con un'indagine, e lì le posso garantire che le forze dell'ordine, almeno personalmente quelle che io ho frequentato a Treviso, sono molto attente nel cercare le responsabilità di quello che è accaduto. Guardi, sulla questione invece che riguarda il discorso della rissa tra i giovani migranti, ecco, su questo qui il discorso è un po' più ampio, mi spiego. Anche qui mi permetto di far osservare, voglio dire che credo che ci sia la necessità di maggiori informazioni che debbono essere date a questi giovani che arrivano da paesi dove purtroppo la situazione è quella che è, che conosciamo tutti, situazione di belligeranza dove in buona sostanza le regole, le norme, diciamo, non è che siano molto efficaci. Allora, da questo punto di vista, parlo della nostra associazione, noi ci siamo inventati anche qui, diciamo, dei servizi interattivi che abbiamo con tanto sudore preparato in italiano, in inglese, e abbiamo poi avuto degli incontri con i ragazzi. Beh, guardi, le dico questo, guardi, con commozione lo dico, è stato veramente un successo incredibile, perché da una parte abbiamo raccolto, voglio dire, un'espressione chiara da parte loro, dice finalmente qualcuno ci viene a dire che cosa dobbiamo fare, dall'altra il fatto stesso di insistere nel dire continuate a venire a portarci queste informazioni, perché noi dobbiamo capire chi sono, voglio dire. Siamo partiti dalla Costituzione italiana, la legge primaria, abbiamo spiegato a loro parametri che riguardano il caporalato, abbiamo spiegato a loro quali sono le differenze tra le forze dell'ordine, abbiamo spiegato a loro che cosa significa sinistrosità stradale, quali sono le attenzioni da porre in essere, abbiamo spiegato loro come curarsi attraverso il codice STP, che è quello che gli permette di avere le prime cure nel nostro paese pur non essendo residenti, abbiamo spiegato come riuscire a parlare in commissione per poter ottenere la possibilità di restare sul territorio italiano, abbiamo spiegato a loro come munirsi di una patente, di qualche cosa per poter cominciare. Ci chiedono insistentemente ogni volta che abbiamo questo tipo di approccio di voler lavorare, non vogliono diventare terreno fertile di questi maledetti che troviamo nei parchi o comunque nei soliti bar, nei soliti posti brutti dove sostanzialmente si fa comunella tra delinquenti, per poter trovare il modo di riuscire a inserirsi ed integrarsi. Avete capito cosa ha detto Flaviano? Quello che dice Mirella, questi ragazzi chiedono di lavorare, ma per uscire e poter lavorare devono avere il colore giusto del cartellino. Ci mancava anche i colori del cartellino. Perché? Perché così la burocrazia blocca tutto, loro rimangono là, qualcuno non ce la fa più, esce, scappa e dietro l'angolo ha il nemico che gli dice vieni qua che adesso ti faccio vedere come gira. Allora andiamo a vedere anche questo ragazzo rapinato, poi commentiamo perché siamo in chiusura. Andiamo a vedere il servizio ragazzo rapinato a Trieste. Non si ferma la scia di rapine a Trieste. Non solo i commercianti sono tormentati e sempre in allerta, ora si rischia pure passeggiando per strada la sera. L'ennesimo episodio violento, secondo la denuncia della vittima, un ragazzo triestino di 22 anni, risale alla serata di venerdì scorso. Il giovane stava passeggiando lungo Passo Pecorari, zona centralissima della città, a 2 passi da Viale 20 Settembre e Piazza San Giovanni. Mentre camminava, il malcapitato è stato raggiunto da 2 persone, descritte come cittadini stranieri. Uno di questi ha estratto
estratto un coltello, l'ha puntato al fianco del 22enne, facendosi così consegnare il cellulare. I due poi sono scappati. Il giovane, comprensibilmente molto scosso dopo la rapina, è tornato a casa e l'indomani, assieme alla madre, ha formulato la denuncia ai carabinieri di via Ermet. I militari dell'Arma stanno già visionando le immagini di videosorveglianza delle telecamere della zona alla ricerca dei due malviventi responsabili della rapina. Quest'ultimo episodio, come detto, è solo l'ultimo di una serie. Fra rapine e furti con spaccata, le forze dell'ordine sono sempre più impegnate nella caccia a individui violenti. Solo pochi giorni fa la rapina ai danni della sala slot NetWin in via Giulia. In quel caso il bottino consisteva in banconote per un totale di 1.000 euro. Gli autori del colpo, un uomo e una donna, si trovano ora in carcere al Coroneo. Si sono presentati con un autocarro in azienda minacciando il titolare che se non gli avesse consegnato alcuni quintali di trucioli di ferro, quel materiale se lo sarebbero andati a prendere da soli rubandoglielo di notte. Lo hanno fatto alle 10 del mattino davanti a tutti, anche agli occhi della videosorveglianza comunale. L'imprenditore è stato costretto a cedere loro 700 kg di ferro, ma non appena si sono allontanati ha immediatamente segnalato l'episodio ai carabinieri, che hanno identificato e denunciato a piede libero per estorsione due Sinti, un 18enne trevigiano e un 41enne di Novara. A fare da sfondo ai fatti la zona industriale di Villorba e più precisamente un'azienda di via Edison che per la realizzazione dei suoi prodotti lavora appunto il ferro. I due malviventi sono stati intercettati e bloccati dai carabinieri. Nell'autocarro ancora la refurtiva che è stata recuperata e posta sotto sequestro. Non un caso isolato, raccontano nella zona, mantenendo l'anonimato per timore di ritorsioni. No, non è una roba nuova. Sono stati anche da voi? Sì. Di passaggio sull'ora di pranzo passano, per quello che chiudiamo sempre i cancelli, perché altrimenti se sono gli zingari. Io li ho visti, sono loro insomma, che vengono a caricare il ferro. Chiudiamo quanto possibile perché poi ci sono i corrieri che passano, devono entrare avanti e indietro. E quindi non è sempre facile blindarsi. Il sindaco di Villorba, Francesco Soligo, ha sottolineato non solo l'intervento tempestivo dei carabinieri, ma anche l'utilità dell'impianto di videosorveglianza determinante nel confermare l'identità dei due denunciati. Sul controllo elettronico del territorio abbiamo intenzione di investire ancora, conferma Soligo, cercando anche una collaborazione con i privati. La sicurezza passa anche dall'azione collettiva di tutta la comunità. Allora, sindaco Favero, come dicevo prima, non sono eserciti di persone, sono dei numeri molto resi, 1, 2, 3. Non è che si possono prendere e portare da un'altra parte. No, perché la legge non te lo permette, non te lo consente. Questi si rinfiscano altamente di giorno con le telecamere. Qual è il problema? Capisce che non andiamo da nessuna parte finché non si legifererà nella maniera giusta e chi commette e sbaglia deve pagare, è inutile che cosa, ma non pagare con un avvocato fra 2 anni, 6 mesi e un giorno, nel momento che delinqui, che commetti il reato sia lieve che molto grave. Prego, sindaco. Sono pienamente d'accordo. A me, Mirella, una cosa che dà moltissimo fastidio è quando sento, ed è spessissimo nella cronaca, la frase "già noto alle forze dell'ordine". Significa che queste sono persone che non è la prima volta che fanno reati, ma sono recidivi, ma sono ancora fuori, sono ancora lì e continuano a farli, uno spregio totale di quelle che sono le regole e di quello che è il vivere comune. Faccio un esempio proprio che mi ha toccato in prima persona qua in comune. Una signora è venuta a rubare il comune con le telecamere, adesso l'abbiamo presa, me l'ha proprio comunicato stamattina la mia polizia locale, l'hanno individuata, ma con le telecamere tranquillamente qui sta scassinato la porta d'ingresso del comune, è entrata, ha rubato dal comune, ma questo è successo ancora un paio di anni fa, adesso l'hanno individuata e l'hanno trovata grazie alle telecamere. Ma proprio il tema è che loro non hanno nessun problema a farlo di fronte, come dicevi tu, alle telecamere, a volto scoperto, tanto comunque non gli succede niente, quindi tutto sommato non è un problema. Cioè, adesso mi hanno chiesto vi costituite parte civile, ma per 120 euro mi costa di più costituire il comune parte civile con l'avvocato che non il danno che abbiamo avuto. Cioè, è qualcosa che è paradossale. È paradossale, non si può continuare così. Allora Flaviano, come commentiamo veloce perché devo chiudere e devo salutare anche il presidente del Rotary, prego. Guardi, 2 cose molto semplici, voglio dire, le dico in ultima ratio perché mi sembra opportuno. Da una parte, diciamo, l'invito è attenzione, voglio dire, a
non caratterizzare tante di quelle critiche che possono poi naturalmente farci pensare che ci possono essere delle lotte insane anche dal punto di vista delle compagini politiche, tendenti, come dire, a parlare di una città, in questo caso Treviso, che secondo me è bellissima e invece va valorizzata, perché voglio dire sì, critiche sì, però attenzione fino a un certo punto, perché poi sentiamo, come dire, a dare un messaggio all'esterno di qualcosa che potrebbe in un certo senso ledere la città di Treviso. Guarda, francamente a me dispiacerebbe molto, voglio dire. Io penso, ripeto, come ho già detto prima, che c'è un'organizzazione da parte delle forze dell'ordine, come ho già detto prima, molto attenta, e che la città di Treviso è sorvegliatissima. Poi naturalmente ci sono degli interventi da fare, ma questo è un fatto che riguarda l'intero panorama nazionale, non è circoscritto soltanto a Treviso. Perciò questo a parte che eravamo a Villorba, non eravamo a Treviso. Ma io, vabbè, qua parliamo della provincia, ma voglio dire, io parlo della città. La città è sicura, discorso, lo diciamo sempre, Flaviano, tutte le mattine. Ci sarebbe da discutere, perché c'è più di qualcuno che ha fatto delle affermazioni recentemente che francamente non sono state tante credibili, ma io la chiudo qua perché non voglio entrare in parametri che non mi riguardano. Certo. Ecco. L'altra questione è quella del discorso dei disagi sociali. Questo è un invito che mi sento di fare ai genitori, perché credo che ci sia molto da lavorare nell'ambito del disadattamento familiare. Attenzione signori, perché è bene ricordarsi che ci sono delle forme di responsabilità oggi legiferate che possono portare naturalmente a gravi conseguenze. Rammento che l'articolo 248 del Codice Civile prevede diciamo una responsabilità genitoriale, che è quella che viene definita colpa in educando. Attenzione, voglio dire, perché poi togli le responsabilità, diciamo così, si riverberano sui genitori in forma risarcitoria. Ecco, questo è un qualcosa che pure molto spesso non se ne parla, invece bisognerebbe approfondirlo. Tutto qua, io ringrazio lei, ringrazio diciamo così chi ci ha dato questa opportunità oggi, sono a disposizione eventualmente se si dovessero toccare altri temi che riguardano le derive giovanili, i disagi sociali. Allora sentiamo anche come ci saluta Alessandro Lanteri, Presidente Rotary Club Verona. Presidente, come ci saluta? I messaggi sono stati anche positivi questa mattina, prego. Complimenti per l'iniziativa e complimenti soprattutto per come abbiamo visto che l'arte può diventare determinante nel coinvolgimento dei giovani, e quindi rinnovo l'invito e ti dico di diffondere la mia mail al sindaco e agli altri se vogliono approfondire il tema della cooperativa sociale da fare nelle scuole delle città, per dare ai ragazzi la possibilità di operare in maniera organizzata verso i beni culturali. Grazie ai miei ospiti. Pubblicità. Risparmi e risparmiatori, ancora le crisi delle banche venete sotto i riflettori delle associazioni, stavolta di Federcontribuenti e Zelino da Onara. Ora presentano un esposto in tribunale a Padova per chiedere di fare luce sulle procedure, scegliendo una bara come simbolo. La bara è un simbolo, il simbolo della morte comunque dei risparmiatori, perché dopo 10 anni che i commissari liquidatori hanno in mano praticamente il malloppo di queste banche che sono fallite e non sono riusciti a monetizzare e a venderle, ci viene un sospetto. Per questo abbiamo fatto un esposto oggi. Noi da quella bara stiamo lavorando per la resurrezione, quindi l'immagine forte della bara sta a significare che è stato ucciso il risparmio di generazioni. L'esposto è fatto per accendere dei fari, per chiedere trasparenza sulla procedura fallimentare, perché le associazioni sostengono che finora i risparmiatori hanno visto poco o nulla. E questi soldi sono bloccati perché non sono mai state attivate le procedure per le aste degli asset delle banche. Federcontribuenti fa un esempio, un ramo d'azienda della Veneto Banca venduto, dicono, ma non ancora assegnato, e quindi con i soldi della vendita mai arrivati ai risparmiatori. Ai liquidatori di Banca Popolare di Vicenza sollecito pubblicamente di rispondere ai 334 conti che sono stati ritrovati e con 2 PEC e dal 2023 non hanno ancora risposto, conti intestati a Banca Popolare di Vicenza e a Veneto Banca, i liquidatori di Veneto Banca,
procederemo con l'esposto. Risposte chieste dunque con la formula dell'esposto alla giustizia e pronti a scendere di nuovo in piazza con i risparmiatori. Allora saluto veramente Patrizio Miatello, Presidente Associazione Zelino da Onara, Giustizia Risparmiatori, di essere qui, grazie. Saluto anche il Professor Salvatore Chirumbolo, medicina naturale sì, medicina naturale no, sentiremo cosa ci dirà il Professor Chirumbolo, però partiamo appunto con questi risparmiatori. Ma quello che io vorrei chiedere, perché e anche voi a casa sicuramente, perché sempre parlo a nome vostro, ma la tracciabilità del denaro dov'è? Dov'è la trasparenza sulla tracciabilità del denaro? Perché schiacciano un bottone e vedono tutto, però il denaro quando sparisce non si vede mai, eppure in qualche tasca è andato, in qualche posto c'è. Come mai non c'è la tracciabilità? Ma diciamo che la tracciabilità c'è sicuramente per i cittadini, quindi per le imprese. Là sanno sempre tutto e risalgono a tutto. Ovviamente si parla magari dei 100 euro, dei 1000 euro, dei 10.000 euro, dei 100.000 euro. Là funziona sempre tutto. Difatti l'Agenzia delle Entrate è sempre pronta a fare i controlli su tutta una serie di leggi che hanno complicato e che complicano la vita a imprenditori, a persone tipo sulla Naspi che devono dare indietro i soldi. Cioè, siamo in una giungla che tutela i forti. E questo è il problema, ed è per quello che noi siamo partiti con questa via Crucis che sta andando avanti, perché vogliamo svegliare proprio le coscienze, perché purtroppo quello che è successo ai risparmiatori delle banche venete, che non sono solo le due venete, ma ci sono altre 9 banche, quindi sono 320.000 famiglie che sono state praticamente annientate dei loro risparmi. In sostanza è stato un esperimento, non è stato una fine, un qualcosa che è iniziato e finito, ed è questo il problema che noi vogliamo evidenziare alla politica e alle istituzioni, perché qua c'è dentro Banca d'Italia, Consob, governi, istituzioni, c'è tutto da svegliare, perché come dici te Mirella, ma se riusciamo a capire lo spostamento di 100 euro, come facciamo a non capire la sparizione di miliardi? Perché guarda Mirella che c'è qualcuno che parla di 10 miliardi che sono stati portati via. Guarda che fra danni diretti e indiretti, guarda che noi siamo a livello di Lehman Brothers. Cioè il Veneto è sempre stata una delle prime regioni, il modello mondiale di economia. È stato cancellato. Cioè noi con quell'operazione delle banche ci hanno portato via la ninfa, cioè le persone, il risparmio che poteva dare supporto nei momenti di difficoltà, tipo il Covid. Quante ditte hanno chiuso in Veneto? Non c'è una statistica. Io mi sono fatto un'idea fra le banche e poi le attività che non avevano le risorse per affrontare il momento diciamo della pandemia, ci sono state chiusure di piccole attività di un 30-40% in 3 anni e nessuno ne parla. E allora noi quando siamo portati a pensare, come dici te, dove sono andati? Basta rispondere a quella domanda, eppure ci sono degli enti che controllano e non riescono a darle queste domande. Anzi, ed è quello che deve lanciare, io lancio proprio l'allarme totale. Perché guardate che Banca Italia e Consob, con la commissione d'inchiesta parlamentare Casini, era stato provato che erano responsabili. Quelle dichiarazioni e quelle relazioni sono state segretate con segreto di Stato, e poi a livello processuale chi ne ha beneficiato
con le condanne dell'unico reato che non si è prescritto, dell'ostacolo alla vigilanza, è stato Banca d'Italia e Consob. Ma ci rendiamo conto che siamo alla follia? Follia sulla follia. Noi partiamo con richiedere alla politica la resurrezione del diritto alla tutela del risparmio, che ristori il 100% a queste persone, perché questo dice la Costituzione, articolo 47. Cosa succede a Roma? Fanno un disegno di legge per limitare la responsabilità retroattiva dei revisori contabili delle banche. Allora là siamo andati giù a Roma il 12 giugno e gli abbiamo detto: ma vi rendete conto cosa state facendo? Cioè noi vi chiediamo di fare un nuovo fondo perché la gente non è contenta, per carità, ha portato a casa quel 40%, ma quel 40% si traduce in 2% di 20 anni di quei soldi che sono stati portati via. E voi ci fate cosa? In risposta ci dite: uno che sbaglia, la responsabilità è limitata, deve pagare massimo 18 milioni. Ma stiamo scherzando? Questa è la Professor follia. Salvatore Chirumbolo, parliamo di medicina naturale, medicina sì, medicina naturale no. Cosa ci dice, cosa ci racconta? Ecco, che passi avanti sono stati fatti e soprattutto mi sembra che molta popolazione si avvicini a questa medicina naturale. Prego, professore. Intanto grazie per l'invito, che è l'ennesimo invito, e quindi sono molto contento di partecipare alla vostra splendida trasmissione. Allora, per quanto riguarda la medicina naturale, è molto diffusa sia come moda, diciamo così, come capacità, insomma, di diffusione tra la gente comune, però sta anche crescendo nell'ambito delle evidenze cliniche, delle evidenze scientifiche, e questo è molto importante perché dà rigore e solidità alla medicina naturale utilizzata dalla maggior parte delle persone. Perché il problema, diciamo così, grosso è quello relativo alle prove che i diversi nutraceutici, perché parliamo di quello oltre che farmaci naturali, ma in particolare i nutraceutici, che sono quelle sostanze naturali che vengono prese in aggiunta, diciamo così, a supplemento della nutrizione e che spesso danno anche risultati ottimi sulla salute, no? Oggi abbiamo una marea di evidenze cliniche e scientifiche, soprattutto evidenze sperimentali in vitro, cioè nel laboratorio, però stanno crescendo anche le evidenze cliniche. Io voglio dare qualche esempio. Se uno va sulla banca dati ufficiale, che è la Cochrane, che è la banca dati ufficiale dei lavori clinici, dei trials clinici, anche su questi argomenti, trova almeno 1968 lavori di trials clinici che utilizzano la medicina naturale. Possiamo considerare la medicina erboistica cinese, che è quella tradizionale, ma anche la medicina naturale dei flavonoidi, delle sostanze naturali che normalmente vengono utilizzati come supplementi nutraceutici. E ci sono diversi lavori che stanno nascendo e che danno credito, diciamo così, clinico all'utilizzo di queste sostanze. Per esempio io cito il numero CN 0280 5053, che è un trials clinico dove si parla della diosmina, che è anche questo un flavonoide, nell'affaticamento degli arti inferiori e nelle telangiectasie, che è un problema anche molto serio della salute. O il numero CN 02824502, che riguarda addirittura una sostanza erboistica, il Ciplucan, che è Physialis sanguinata, utilizzato soprattutto nella medicina cinese, ma ormai è arrivata anche qui, che è importante per esempio per le lesioni da psoriasi vulgare. O anche uno studio, lo 0283-3240, che riguarda addirittura, e questo è curioso, ma sono studi clinici, che mangiare uva diminuisce lo stress, diciamo così, del cervello, lo stress mentale. Ora, tutti questi studi sono studi che sono stati appunto hanno avuto un inizio, diciamo così, quelli che ho citato sono studi in corso, ma ci sono anche molte pubblicazioni scientifiche già pubblicate. La più importante di tutte è quella, per esempio, pubblicata dal gruppo del professor Sinclair
su PLOS ONE, che riguarda addirittura l'effetto della menta piperita sull'attività cardiometabolica nei soggetti ipertesi. Ma se ne possono citare moltissimo, ho detto sono molto più di 1000, stanno arrivando già a 2000 i clinici sulla medicina naturale. Allora, rispondo alla domanda, medicina naturale sì, medicina naturale no. Dunque c'è un po' di confusione su questo, perché purtroppo la maggior parte o una buona parte della medicina naturale viene utilizzata dai comuni mortali, chiamiamoli così per definirli in maniera un po' poco elegante ma molto comune rispetto agli esperti, che siamo tutti noi, non solo gli esperti ma anche comunque gli utilizzatori, e spesso la medicina naturale si affianca a delle idee che sono un po' idee archetipiche, simboliche, che girano costantemente, che si rifanno ad un Eden immaginifico, a una specie di natura intonsa. E in pratica tutte le sostanze che derivano dalla natura per definizione dovrebbero essere non solo naturali ma anche benefiche. Questo non è del tutto vero, e quindi anche quando noi utilizziamo la medicina naturale con i nutraceutici o con i farmaci di derivazione naturale dobbiamo stare molto attenti. Il mio consiglio è quello di seguire la letteratura scientifica, di rivolgersi a personale esperto e specializzato su questo settore per poter far sì di utilizzare, che si possa utilizzare una medicina naturale consona alla salute e senza effetti avversi. Sono pochi, si chiama naturale per quello, ma esistono. Allora la ringrazio professor Chirumbolo per aver detto e spiegato anche che bisogna affidarsi a persone serie, competenti anche alla scienza. C'è una scienza veramente importante che fa capire l'importanza di quello che tu vuoi sapere, ma devi essere ascoltato e andare dalle persone preparate e anche eticamente corrette, direi io, professor Chirumbolo, perché qua ci sarebbe da discutere molto anche su questo. Certo che, caro Miatello, l'unica medicina però naturale che potrebbe veramente fa riprendere anche tutto il sistema nervoso compromesso da questa perdita di denaro è il ritorno del denaro. Io sono convinta che il ritorno del denaro nelle tasche fa passare tutti i problemi veramente fisici che ci sono veramente creati dopo la perdita del denaro. Però questo, quello che sento anche dalle parole del nostro Miatello, ecco, è una battaglia, perché la guerra è ancora lunga e bisogna vedere dove si arriverà e se ci sarà la volontà di far ritornare questo denaro nelle tasche da dove è stato prelevato. Prego Miatello. Ma in realtà noi il 12 di giugno siamo andati a Roma invitati da questo senatore Calandrini di Fratelli d'Italia, c'era anche il senatore Luca De Carlo che fa parte sempre di Fratelli d'Italia, che ha ammesso che in effetti questo disegno di legge doveva sicuramente essere modificato, nel senso che noi abbiamo detto no, voi non è che dovete modificarlo, prima fate una legge con un fondo di ristoro integrale, poi se volete anche fare una legge che limiti la responsabilità dei revisori perché lo chiede l'Europa, vedete voi, però una cosa è certa, non potete prima fare una legge che va diciamo a favorire chi doveva controllare e quelli che sono ancora, che stanno soffrendo, ve li dimenticate, non esiste. Quindi teoricamente loro si sono impegnati a fare un emendamento per modificare che non ci sia né la retroattività e che poi l'eventuale limitazione dei danni dei revisori sia escluda il dolo e la colpa grave che si erano dimenticati di mettere, perché in Italia se devi dimostrare il dolo non esiste. E Livio quindi... da Padova, poi continuiamo, se non cade la linea. Vai Livio. Ciao Mirella. Ciao. Volevo chiedere a Miatello, la sua, immagino che sarà una battaglia all'ultimo sangue, perché penso che siate stanchi di promesse. Dovrà essere una battaglia all'ultimo sangue, perché se i risparmiatori vogliono entrare in possesso di quello che hanno perduto non c'è altra strada. Grazie. Allora andiamo a vedere, prima di rispondere al nostro Livio, questa manifestazione proprio a Treviso dei risparmiatori e poi commentiamo.
Dopo 10 anni, nella tarda serata di martedì, la Cassazione ha messo la parola fine alla vicenda del crack della Popolare di Vicenza con una sentenza che prevede per l'ex presidente Gianni Zonin un nuovo sconto di pena rispetto al processo d'appello, quando era stato condannato a 3 anni e 11 mesi, e dimezzata rispetto a quella di primo grado. La pena definitiva dunque è di 3 anni e 5 mesi. Il signor Zonin ha insegnato ai nostri cari veneti che è meglio fondare una banca e sfondarla che rapinarla, perché in quel caso ti arricchisci e nessuno ti tocca nulla. Dopo Vicenza, la mobilitazione dei risparmiatori coinvolti nel crack delle Popolari venete arriva nella piazza di Treviso con il funerale del risparmio in programma venerdì alle 18. La manifestazione sarà anche l'occasione per rinnovare al governo la richiesta di un ristoro integrale. Chi ha preso l'acconto del 40% dovrà essere pagato integralmente. Chi non ha avuto il modo di fare domanda per qualsiasi motivo, periodo Covid, deve fare la domanda e essere ristorato al 100%. Dove si possono recuperare questi soldi per questo ristoro ulteriore? Come abbiamo fatto per il precedente fondo, e io avevo individuato questi 2 miliardi e mezzo, anche per questo fondo nuovo ci sono 3 miliardi già nel conto dei conti dormienti prescritti dopo 20 anni. Dopo le piazze venete, i risparmiatori sono pronti ad arrivare a Roma se le loro richieste non saranno accolte. Abbiamo invitato tutti i parlamentari veneti e attendiamo che si facciano avanti in molti e ci dicano no, la prendiamo in mano noi la situazione e ristoriamo tutti i truffati, comunque i risparmiatori truffati. Questo è fondamentale. Se arrivano e arrivano in numero sufficiente da potersi dare delle garanzie e prendersi degli impegni, a Roma non ci andremo, altrimenti andremo a Roma e andremo a Roma a farci sentire per bene. Sentiamo Miatello come commenta, così rispondiamo anche al nostro Livio da Padova, prego. Ma allora io a Livio dico una cosa, allora noi comunque abbiamo ottenuto un risultato storico, perché ricordo che con 2 leggi che siamo riusciti a far fare, la 205 del 2017 e la 145 del 2018, abbiamo comunque portato a casa 1 miliardo e 300 milioni, che è servito per alleviare una parte di queste persone. E quello che noi e tutti devono capire, che se non viene fermata questo algoritmo finanziario, bene, hanno cancellato 11 banche facendo un danno di oltre 40 miliardi e cosa? Tu te la pensi di cavare che nessuno va in galera, nessuno paga, e perché qualcuno ha trovato i conti dormienti prescritti che dormivano, gli hai dato 1 miliardo e 3 a sta povera gente. Non può passare questo, perché sennò poi il sistema continuerà a evolversi, quindi le truffe bancarie andranno sempre più avanti, le truffe tipo Enasarco, che ha portato via 700.000 persone, ha portato via la pensione, Mirella. Non so se ci rendiamo conto, perché hanno cambiato la legge che se uno ha fatto il versamento e entro i 10 anni, zero, deve fare i versamenti entro 20 anni, portati via. E non dice niente nessuno, ma ci rendiamo conto le guerre che abbiamo in Italia. E allora, tornando al sogno veneto, che eravamo simbolo mondiale, il Veneto è stato decapitato in tutti i suoi aspetti positivi. Riusciamo ancora ad andare avanti perché probabilmente noi abbiamo delle caratteristiche che qualcuno ha studiato e capisce che noi abbiamo tutta una serie di sopportazione, e questa sopportazione noi la porteremo avanti perché noi pretenderemo giustizia, perché c'è un articolo della Costituzione, il 47, che tutela il risparmio. Attenzione che il risparmio è anche per le persone che non hanno risparmio, perché se un ente riesce a portarti via il 100% della corrente aumentandoti il costo e ti chiudono il contatore anche se sei un disabile, questa non è
una democrazia. Cioè siamo alla follia. E allora io dico, per carità, le critiche, tutti sono capaci a criticare, ma questi sono fatti oggettivi che succedono tutti i giorni. E allora quando sta gente qua non trova nessuno, c'è la disperazione, Mirella. Allora tu sei a capo di tutta una serie di associazioni e lo vedi, lo tocchi con mano. Ma allora io dico, ma come si fa a pretendere dei controlli su di noi e voi sistema non vedete mai niente, arrivate dopo, e io mi devo fidare di chi? Di chi ha controllato questo? Io parlo a livello generico di un'Europa che non esiste, che ha creato solo cancellazione di diritti e di status. Bisogna che noi riflettiamo tutti, quindi guardate che questa non è una battaglia solo dei risparmiatori, perché nel momento in cui noi qualcuno mi dice: Miatello, ma tu hai portato a casa qualcosa, ma speri ancora di portare a casa? No, lo pretendiamo, perché non è possibile che si possa sopportare che viene cancellato tutto, nessuno va in galera e avanti col Cristo che a processione si incruma. La gente lavora la mattina a sera e dopo qualcuno porta via tutto e non paga niente a nessuno. Non va bene. Allora andiamo a vedere il libro, così ci calmiamo un pochino, di Chirumbolo, questo libro, questa foto che fa capire veramente l'importanza di scrivere anche in una natura che da sola riesce a fare delle cose meravigliose, l'origine della mente. Ecco, è la natura che ha creato questa mente meravigliosa, questo uomo che è nato in mezzo alla natura, forse ce lo dimentichiamo, ecco, le origini si dimenticano sempre, perciò è meglio rinfrescare la memoria. Prego, professor Chirumbolo. Allora, grazie Mirella che hai riesumato quest'opera che abbiamo scritto con alcuni colleghi poco tempo fa. Beh, qui abbiamo affrontato un argomento assolutamente nuovo anche nel nostro percorso accademico all'università, perché l'abbiamo preso un po' larga, cioè siamo partiti da quello che si conosce adesso nella scienza sull'origine della vita e siamo saliti in alto fino a spiegare come si origina la mente. E con la parola mente diciamo che noi diamo un'accezione molto più vasta, più generale, no? Non è solo la mente umana. Su questo poi ho scritto un altro testo io da solo, che appunto il titolo è Che cos'è l'umano, dove parlo meglio della questione della coscienza, magari un giorno la porteremo meglio. Nell'origine, ecco qui, esatto, nell'origine della mente abbiamo voluto affrontare che cosa sia la mente e come nasce, e qui abbiamo anche spiegato come nasce il self. Bisogna dire che il self non è solo una parola che attiene alla psicologia o alla neuropsicologia, è un self addirittura anche la stessa cellula, basti pensare al sistema immunitario che per certi aspetti, tra virgolette, ha una sua mente, cioè ha una sua, diciamo così, identità, gli scienziati lo dicono, che si chiama self. Questo aspetto è interessante perché il self è un'unità a sé stante in grado di poter intervenire sulla realtà e modificarla. Basti pensare che questa è la caratteristica della vita rispetto alla materia. Andrebbe bene per Miatello, la realtà modificata. Prego, professore. Sì, perché in effetti solo la vita modifica la realtà, la materia inanimata no. La materia inanimata lo fa in modo appunto inanimato, il vento, l'acqua, eccetera. La vita modifica la realtà con la libertà. Quindi è l'unica, diciamo così, realtà libera in grado di poter modificare la realtà come vuole lei. E questo succede perché alla base della vita c'è questo self. Poi c'è una spiegazione molto più elaborata che adesso Fermo, non abbiamo tempo di professore, perché sennò mi cade la linea, poi continuiamo. Abbiamo Mirella da Riese, vai Mirella. Ciao e buongiorno suo ospite. Guarda, mi dispiace di questa situazione perché guarda, è una cosa da matti proprio. Perché guarda, nel 2014 qua a Riese c'era la Banca Popolare e comunque nel 2015 io avevo un po' di soldini preso da una che è mancata, ecco, e io li ho portati là in banca e mi hanno detto li investiamo di così, con la nuova, ho detto devo fare lavori in appartamento dove abito. Ma dai, ma così, ma colà. Insomma, ti insistevano da tenere là i soldi, investirli.
Dopo nel 2015 è successo un casino là con la banca, ecco, e allora hanno truffato a cittadini quasi di Ese, Dio caro. Porca miseria. Grazie Mirella, grazie anche della telefonata, sono le testimonianze dirette che fanno le persone, ecco, bisogna stare molto attenti, ve lo dico sempre, attenzione, non fidatevi di andare da soli, se non siete in grado fatevi accompagnare, perché ormai girare da soli e non firmate niente. Allora professore, terminiamo, prego. Allora, stavo dicendo che quindi adesso è un po' complicato spiegare come avviene questo meccanismo, però sicuramente la vita si differenzia dalla materia inanimata perché ha una sua libertà intrinseca legata al self. Quindi questo self, l'inizio di questo self lo possiamo vedere addirittura nei microrganismi, nei batteri. Il batterio stesso ha una sua identità, un suo self. Poi più avanti abbiamo definito la parola self all'interno della psicologia, della sociologia, quindi la parola self la conosciamo oggi dalla psicologia, per cui sembra che sia una prerogativa solo umana, ma in realtà il self alla radice è una entità che si forma, come dicevo, da aspetti un po' complicati da spiegare adesso, sarebbero le strutture dissipative, ma un giorno ne parlerò meglio, e che caratterizza proprio la differenza tra la vita rispetto alla materia inanimata. Allora, in questo libro noi trattiamo tutto questo aspetto partendo dalla base biofisica, chimica, fino ad arrivare all'origine dell'uomo. Ovviamente è un percorso molto originale che adesso noi abbiamo anche postato sulla Scienza Ufficiale. Questo è un testo monografico in italiano, un po' divulgativo, ma sulla Scienza Ufficiale abbiamo delle pubblicazioni in cui affrontiamo questo tema proprio dal punto di vista scientifico. Quello che posso dire adesso per concludere è che le due realtà importanti da trattare nella Scienza Ufficiale, e non sono molto ben trattate, sono l'informazione e l'acqua. E in effetti noi sappiamo che l'acqua è importante per la vita. In questo testo spieghiamo, in altre pubblicazioni scientifiche, spieghiamo qual è il ruolo reale dell'acqua nella formazione della vita e quale sia il ruolo reale dell'informazione. L'informazione non è un dato fisso, ma è una dinamica che si cambia con il contesto che abbiamo intorno. E quindi una volta che noi abbiamo intrapreso questa strada, questo modello, si sono rivoluzionati molti parametri e molte convinzioni che c'erano nella Scienza Ufficiale. Noi speriamo che questo tipo di nuovo linguaggio, di nuovo modello, sia sempre più compreso nella Scienza Ufficiale e cambi anche l'impostazione che noi abbiamo della vita. Qual è l'impostazione che abbiamo oggi? Che condiziona molto anche la vita degli uomini, delle persone. Abbiamo un'impostazione meccanicistica, cioè come se noi fossimo delle macchine. Ovviamente se noi veniamo considerate delle macchine dal punto di vista della Scienza Ufficiale, della filosofia della scienza, è chiaro che noi possiamo essere comandati a bacchetta dal potere. Questo insomma un po' per collegarmi con i colleghi. Molto chiaro, professore, la ringrazio anche di far capire anche l'importanza di stare molto attenti a quello che si ascolta, le parole che ha detto il professor Chirumbolo. Andiamo a vedere questo funerale del risparmio e poi salutiamo i nostri ospiti. Patrizio Minetello, appena finita questa manifestazione, qui da Treviso parte un'associazione nazionale. Un comitato, praticamente noi andremo a riunire tutte le associazioni, quelle diciamo storiche che hanno combattuto, quelle che stanno arrivando nuove, perché il problema della tutela del risparmio, dei risparmiatori, perché il risparmio teoricamente è tutelato, ma a favore delle banche e degli istituti diciamo assicurativi. Quindi noi vogliamo la tutela dei risparmiatori, intanto vittime, ma anche una legge che faccia dormire sogni tranquilli le persone che si fidano giustamente di una banca o di un'assicurazione. E questo diciamo fidarsi, la fiducia che è stata persa con la sentenza Zonin è stata ancora persa di più, perché questo è un incentivo
a far peggio per le banche. Ecco, allora oltre a questo comitato avete già pensato a una manifestazione di nuovo a Roma? Sì, adesso organizzeremo perché noi abbiamo bisogno di ovviamente tanta gente a Roma. Qui a Treviso abbiamo avuto purtroppo tante disdette di persone che non potevano venire, eccetera, perché la vecchiaia avanza, abbiamo molti, diciamo, diversamente giovani e quindi ovviamente quello che faremo a Roma sarà molto incisivo, perché tutto quello che abbiamo chiesto qua lo chiederemo a Roma, anzi sinceramente lo abbiamo già mandato al Presidente della Commissione Banche, che ovviamente sta già indirizzando la Commissione a guardare anche al passato. Allora, avevo sentito un termine molto familiare a Mirella, prego Miatello, come commentiamo? Perché diversamente giovani è qualcosa che ho copiato da Mirella. Io commento, no, mi piaceva il discorso che ha fatto il professore, è molto interessante perché io ho qualcosa dentro di me su quello che riguarda l'intelligenza artificiale, che io ritengo che sia deficienza artificiale, perché quello che lei ha espresso nel suo discorso è qualcosa che è molto interessante, che ci rende unici, irripetibili e la nostra, ognuno di noi non può mettersi con l'intelligenza artificiale e pensare di ottenere chissà quale risultato. Il risultato sono sempre dentro di noi, la conoscenza, l'inventiva, la pazzia, la follia, perché se qualcuno, come è successo nel 2016, diceva non farete mai niente, non succederà mai niente, noi abbiamo dimostrato in pochi che siamo riusciti a portare a casa 1.300 milioni alla povera gente, e che da una esposizione infernale di suicidi si è bloccato, perché con quei soldi la gente ha pensato a non suicidarsi. A parte che questa è la situazione. Allora è vero, sarà difficile, sarà una strada, però è una battaglia che va fatta, cioè noi possiamo cambiare le cose se vogliamo, noi per primi. Non è niente vero che qualcuno ce lo può impedire, sì, ma se siamo in tanti a volere dei cambiamenti sui diritti, possiamo farlo, e noi lo abbiamo dimostrato con poco, però abbiamo iniziato, cosa che nessuno aveva mai fatto, perché la cosa vera è che è il primo fondo a livello mondiale che ha indennizzato dei risparmiatori truffati. Ecco, il problema è che noi non ci accontentiamo di quello, vogliamo il 100% con gli interessi. Allora, vediamo anche le foto dei libri che ha portato il professor Chirumbolo per far capire anche l'importanza della scienza e della conoscenza, che è fondamentale. Ecco, questi libri che possono anche aprire la mente. Certo che però, Mirella, alla fine di tutta questa conversazione che abbiamo fatto, specialmente con Miatello, mi viene in mente un proverbio, una cosa che diciamo noi: che ha avuto, che ha dato. Ecco, io vorrei che la politica ritornasse a fare la parte che dovrebbe fare, che difendere le fragilità, ecco, risarcire chi ha subito il danno e non premiare quelli che invece, ecco, mettono in atto queste azioni delinquenziali nel rispetto legale, perché tutto legale, poi la colpa è sempre di quello che ha firmato. Non dovevi firmare, non dovevi fidarti, hai firmato, hai dato, e perciò adesso paghi le conseguenze. Io ringrazio. Prego. Se posso aggiungere una cosa, allora volevo collegarmi con il collega su quello che ha detto velocissimo. Sulla questione della libertà. Io sono assolutamente d'accordo con lui. Se si ricorda, avevo fatto un intervento con il professore Mondino proprio sull'intelligenza artificiale di recente, e sono d'accordo con lui sul fatto che l'intelligenza artificiale non potrà mai sopperire o vicariare l'umano. Basta, professore, non ce la faccio più. Grazie ai miei ospiti, devo andare assolutamente con la ricetta e la proposta di Mirella. Grazie.
Buongiorno a voi. Oggi andiamo a presentarvi un risottino alla parmigiana con una dadolata di zucca alla ferrarese. Per questo ingrediente abbiamo bisogno del riso, del vialone nano del superfino, un po' di burro, della zucca tagliata a cubetti e saltata in padella, della cipolla come base, un po' di parmigiano a scaglie per la decorazione e grattugiato per mantecare il riso, un po' di latte, dell'olio e chiaramente la nostra zucca che andremo a tagliare. Allora, noi abbiamo già preparato dei pezzettini di zucca pulita, andiamo a tagliarla a dadini piccolini, dopodiché questa zucca la salteremo in padella con uno spicchio d'aglio, un rametto di rosmarino, 2 minuti proprio, il tempo che si rosoli esternamente, e la lasceremo in parte per aggiungerla poi al riso in ultima. Quando abbiamo fatto questo iniziamo a tostare il riso. Prendiamo una pentola, ci mettiamo 2 fiocchetti di burro e iniziamo a tostare il riso a fuoco vivace per un minutino e mezzo, il tempo che il riso si scaldi. Quando il riso si è ben scaldato iniziamo a bagnarlo con un bel mestolino di brodo che nel frattempo avremmo tenuto in caldo. Questo serve a far sì che l'amido contenuto nel riso poi svolga un effetto di aggregazione alla fine quando andremo a mantecare il riso. Ecco, siamo arrivati quasi al termine della cottura e abbiamo alternato il brodo con un goccio di latte, in modo che già il riso diventa cremoso per la percentuale di grasso che contiene il latte. Ora, a 2/3 di cottura, aggiungiamo la zucca che abbiamo saltato precedentemente in padella, poi ci aggiungiamo il nostro parmigiano, non molto in questo istante, solamente un po' per permetterci di ottenere il giusto sapore e non sbagliare con il sale alla fine quando andremo ad assaggiare il tutto. Ecco, adesso veniamo da voi. Ecco, a questo punto siamo fuori dal fuoco e possiamo mantecare il risotto. Per mantecare il risotto ci aggiungiamo ancora una noce di burro, ancora un pochino di formaggio, se ce n'è bisogno aggiungiamo un altro goccio di latte o brodo a seconda di quello che preferite ed andiamo a mantecare il risotto. Per mantecare il risotto abbiamo 2 possibilità: o lo giriamo velocemente con il mestolino di legno o andiamo a farlo saltare, chiaramente sporcando tutta la cucina. Quando il burro si è sciolto ed è diventato cremoso il riso, lo versiamo nel nostro piattino. Ecco qua. Lo possiamo decorare con 2 scagliette di parmigiano e un rametto di rosmarino. Ecco voi.